Se lo guardi del mondo un minuto, un parroco arguto in lui troverai. In lotta col suo rivale, un sindaco amante degli operai. Uno scontro tra sacro e profano, un mito italiano se non lo sai. Se lo guardi da un'altra sedia, una qualche tragedia in lui scoprirai. Se la senti vibrare la carta da Rocca Bianca comincerà un dialetto in quota parmense, una madre fervente monarchica, padre amico di un sindacalista, quasi una svista rivendicherà. Una mente sublime, vorace, persino capace di comicità. Giro tondo nella via, Giovannino guarda il fiume, quanto è tesa ancora quella fune. Per chi veste ipocrisia, questo mondo è cosa seria, che miseria se non c'è ironia. Tua cosa perduta, c'è una ferita che ti cambierà. Nei campi di morte hai trovato entrambi le facce della crudeltà. Per chi ti ha voluto soldato, ti sei solo armato di felicità. Tra un lutto e uno sfregio subito è nata una luce di umanità. Giro tondo nella via, Giovannino guarda il fiume, quanto è tesa ancora quella fune. Per chi veste ipocrisia, questo mondo è cosa seria, che miseria se non c'è ironia. Se lo guardi dal piccolo mondo, giù nel profondo un sorriso nel cuore. Se lo guardi dal bordo del fiume, un mito, un costume con parole nuove. Guareschi che ci ha emozionato, ciò che sei stato ci consolerà. Se pace adesso hai trovato, ciò che hai lasciato, un sorriso di libertà. Un sorriso di libertà che noi speriamo sempre di incontrare, di trovare sia nei giovani che nei meno giovani, nelle famiglie, ma che fa fatica ad arrivare, e forse tutti quanti dovremmo fare questo, fare quel passo in più per cercare di dare quell'accoglienza, quella serenità a quegli ultimi, a quelle persone molto emarginate, la povertà che sta crescendo, le famiglie che non ce la fanno più, tanti problemi anche di salute, sembra che qualcuno guardi da un'altra parte. Invece la realtà del nostro paese, queste figure invisibili che molti non conoscono, come Giovannino, ma che hanno fatto grande il loro territorio, hanno lasciato una scia nel loro territorio, perché loro amavano il proprio territorio. Anche noi lo amiamo, ma c'è qualcuno che forse
non capisce bene cos'è il territorio, perché il territorio è fatto di persone, è fatto di famiglie, è fatto di gente che lavora, è fatto di gente veramente che sacrifica molto. E allora io questa mattina intanto dico grazie ai miei ospiti, ho veramente un particolare abbraccio a Michela Morutto. Ciao Michela, è un piacere rivederti. Ecco, chi la dura la vince. Hai visto Michela che ce l'hai fatta? Chi la dura la vince. Ecco, questa donna sola che ha cercato di far capire al mondo intero che così non si può andare avanti, che prima o poi i problemi vengono a galla. Saluto anche Eddie Boschetti, presidente provinciale WWF Rovigo. Grazie Eddie di essere qui, grazie veramente Presidente, perché è molto importante anche la sua parola. E devo dire un grazie anche a Orietta Daldan, Presidente di Adao Friuli, che si occupa di disturbi alimentari ed obesità. Mi fa molto piacere averla ospite perché anche questo è un problema e sembra che anche qua sia calato il silenzio. Invece dovremmo prenderne atto, io lo dico sempre, voi lo sapete, io ho i pediatri che mi dicono parla Mirella, parla di questo perché siamo molto preoccupati. Nell'indifferenza totale anche di quei genitori che non riescono a capire che questi figli vanno seguiti, vanno aiutati a crescere, sono delle piantine molto molto fragili e se crescono male poi è un problema raddrizzare la piantina, specialmente dai 10 ai 18, io penso ai 20, ecco, perché la crescita dura purtroppo fino a quell'età e fino a quell'età bisogna cercare di stare vicino e di ascoltarli. Allora io inizierei proprio da te Michela Morutto, cos'è successo? Cosa ci racconti? Vedi un po' di luce in questo tunnel profondo dove tu eri sprofondata ma hai cercato di risalire perché tu avevi 2 creature da crescere, avevi dei genitori. Cosa è successo? Raccontaci un po' perché è un pezzo che non ci vediamo e soprattutto che è arrivato questo film che tocca veramente da vicino questo il mondo dei diversamente agili, come li chiamo io, tu sai che uso questa, perché non mi piace chiamarli in altra maniera, sono persone che si muovono in maniera diversa e che vanno attenzionate. Prego Michela. Sì Mirella, allora di nuovo saluto tutti e ringrazio per questo invito che io accetto sempre con molto piacere perché so che quando vengo da Mirella, quando vengo a Sveglia Veneti, è un posto dove si può parlare senza essere imbavagliati, senza aver paura di dire quella mezza parola in più e quindi mi sento a casa anche perché Mirella non parla, Mirella fa e io sono veramente onorata di essere sempre tua ospite. Allora, è uscito un film ispirato liberamente a Un tempo piccolo, che è la storia che parla della nostra famiglia, una famiglia che ha avuto a che fare con l'Alzheimer precoce e racconta di Paolo, di Michela, Mattia e Andrea che hanno avuto un papà che hanno dovuto accogliere e diventare i genitori del loro padre che ha perso pezzi di sé a partire da poco più dei 40 anni. 2 bambini che all'epoca avevano, Andrea aveva poco più di 1 anno e mezzo e Mattia 5 anni, un po' alla volta hanno capito che dovevano sostituirsi al loro papà e con i piccoli gesti quotidiani aiutarlo nelle incombenze piccole che potevano essere anche solo quello di dirgli papà ci si fa la doccia usando il bagnoschiuma e non usando lo shampoo, piuttosto che magari aiutarlo quando lui non sapeva dove era la cucina, piuttosto che la camera da letto. Queste sono le cose di tutti i giorni. Quindi hanno questa casa di produzione, la Warner Bros, ha acquistato i diritti, poi ovviamente ha fatto fare il film ad altre persone, i diritti dalla casa editrice che ha scritto un libro. A me piace sempre dire che alla famiglia che siamo io e i miei figli non sono arrivati soldi, perché poi vai in bottega a prendere il pane e ti dicono beh adesso sai ti arrivano i soldi. No, non servono niente, perché poi mi piace che siano chiare queste cose, perché sembra sempre che uno poi col libro e col film diventa ricco improvvisamente, invece alla fine del mese si arriva sempre con un unico stipendio che è il mio. Ed è nato questo film ispirato alla nostra storia, quindi una storia che è stata resa universale scenograficamente, quindi ci sono dei pezzi della nostra storia, ma è stata resa anche una storia fruibile a tutti, quindi non parla solo di noi, ma ci sono anche pezzi autobiografici del regista che porta sul grande schermo l'Alzheimer precoce,
questa malattia che purtroppo è sempre più presente nelle nostre famiglie e che aiuti non ci sono. Le famiglie sono abbandonate come tanti altri caregiver, solo che purtroppo le malattie neurologiche degenerative sono un po' malattie di serie B, dove le famiglie sono obbligate a fare i percorsi della salute, a girare a destra e a sinistra anche solo per avere l'invalidità, l'accompagnatoria non ti viene riconosciuta, nessuno ti aiuta. Io per avere un supporto che anche non è di legge, ma ci sono sentenze che dicono che devi essere aiutata magari dagli enti preposti per il pagamento della rete, perché a un certo punto col mio stipendio non posso pagare anche la rete del mio marito, ho dovuto prendermi un avvocato. Si parla tanto di sentenze, che la retta deve essere a carico dell'istituto, del sistema sanitario, ma bisogna avere un avvocato, bisogna pagare un avvocato. E allora o si mangia o si paga l'avvocato. E quindi le famiglie non possono supportarsi tutto sto peso. La rete di mio marito non basta, sì, la pensione non basta a pagare la rete, quindi cosa si fa, Mirella? O mangio o mantengo mio E marito? fai sempre bene, Michela, a ricordare questi numeri, queste storie, sono le nostre storie, dei nostri veneti, e io vorrei anche capire cosa sta succedendo. Pensa che ieri ti ho pensato, Michela, quando ho sentito, non so se è vero, se è una bufala, ma penso sia vera, che Brunetta si è aumentato lo stipendio da 210.000 euro l'anno a 350.000 euro l'anno. Allora, siccome sono soldi nostri, soldi pubblici che paghiamo, io vorrei capire chi dà la risposta. Sì, le opposizioni fanno rumore, ma non basta fare rumore, bisogna affermare. Bisogna affermare assolutamente, ma come si fa? Con quello che stai sentendo, vedendo, avere anche il coraggio, per carità, lui avrà anche diritto, perché le leggi se le sono fatte per loro, non per noi. Leggi a persona, qualcuno le ha pur fatte, noi adesso li vediamo i risultati, no? Ecco, persone in politica che prendono minimo sono dagli 8.000 euro, insomma, minimo proprio quelli più bassi, per arrivare a cifre astronomiche, parliamo di 80.000 euro di pensione, 60.000, cioè delle cose pazzesche. Ti ringrazio, Michela, però vedi, il fiume che abbiamo visto, Michela, mi viene in mente quel detto cinese: siediti sulla sponda e lascia che il nemico passi. Prima o poi passeranno questi nemici o no? Io dico che prima o poi passeranno, perché se non saremo noi altri, saranno seduti su quella sponda sperando che il nemico passi. Sentiamo cosa ne pensa anche Orietta Daldà, di quello che ha sentito anche lei in prima linea, poi vedremo anche questi libri per far capire l'importanza di attenzionare queste realtà che abbiamo nel territorio, che sono molto fragili. Prego, Orietta. Grazie, intanto grazie mille per l'invito, che ho accettato molto volentieri, anche perché insomma riuscire a parlare in una trasmissione così seguita di disturbi alimentari non è una cosa così scontata. Sono presidente da alcuni anni dell'associazione Adao Friuli. Noi abbiamo sede nella provincia di Pordenone, in particolar modo a Prata di Pordenone, e siamo nati una ventina d'anni fa. 20 anni fa alcuni genitori sono stati dei genitori pionieri e molto coraggiosi, io dico sempre li ringrazio infinitamente per il coraggio che hanno avuto, sono usciti allo scoperto e hanno cominciato a parlare di disturbi alimentari, malattie che non si conoscevano e che ancora oggi purtroppo si sottovalutano. Come dicevo, ascoltavo prima Michela, il fatto di malattie di serie B. Ecco, anche le malattie che colpiscono purtroppo le nostre ragazze e i nostri ragazzi sono considerate ancora malattie di serie B. Si cerca ancora di accantonarle nella parola capriccio, nella parola moda, nella parola voglio farmi vedere, oppure non so, vuole fare la modella. Queste frasi fatte che non hanno alcun senso, non hanno alcun aggancio con quella che è effettivamente la malattia. E noi come associazione ci stiamo battendo per questo, ci stiamo battendo proprio perché vengano riconosciute, ma soprattutto che vengano tolti tutti quegli stigmi e tutti quei pregiudizi che ancora gravitano attorno. Quindi mi sento molto partecipe a quello che diceva Michela quando parlava di malattie di serie B. Anche noi abbiamo delle grosse difficoltà
anche se in questi anni stiamo lavorando e abbiamo ottenuto anche parecchi finanziamenti da parte delle regioni, il Veneto per la regione Veneto, il Friuli per la regione Friuli, e grazie ad un grosso lavoro che è stato fatto con l'associazione di secondo livello che consulta noi e che opera a livello nazionale e di cui noi facciamo parte insieme ad altre 19 associazioni. E ci sono stati degli spiragli e ci sono state delle aperture, però noi diciamo sempre dobbiamo andare avanti perché si è arrivati fin lì, abbiamo ottenuto, però ci sono tante altre strade ancora da aprire. Sul discorso degli stipendi io spero, come dicevi prima, che sia una bufala, perché effettivamente poi io quello che leggo sul telefonino lo prendo insomma con le pinze, perché ormai ma non è siamo stato letto solo il telefonino, è stato siamo detto invasi, anche siamo nell'informazione, perciò io mi auguro insomma che sia una cosa un po' così gonfiata, ma me lo auguro, perché effettivamente in un periodo come questo in cui tanti fanno fatica ad arrivare a fine mese, insomma è uno schiaffo morale che non è da poco. Allora, sentiamo anche cosa ci racconta Eddie Boschetti, presidente provinciale WWF Rovigo. Ieri abbiamo sentito che è stato indagato Bugatti per questa uccisione di questo orso meraviglioso che bastava spostarlo da un'altra parte. Abbiamo, grazie alla scienza, alla ricerca, alla tecnologia, delle attrezzature meravigliose, però qualcuno va oltre. Perché non si riesce a capire che prima di noi forse sono nate queste creature, oppure sono state portate dall'uomo naturalmente, quando vediamo anche certi animali che non li vogliamo più, però qualcuno li ha portati, non sono arrivati da soli, e se sono anche arrivati da soli era il loro territorio, che noi stiamo invadendo sempre di più, perché vogliamo arrivare sempre più alto, ma non a piedi, dobbiamo avere la macchina, dobbiamo avere l'elicottero, perché dobbiamo essere comodi, l'aeroporto vicino a Cortina, perché fare quell'autostrada, quella strada è difficoltoso. Non so se riusciranno, poi nella seconda parte sentirete cosa vi racconteremo di queste Olimpiadi con persone che sono veramente in prima linea. Allora, io quello che vorrei capire, Boschetti, cosa sta succedendo, Eddie? Cioè, io vedo molta attenzione, ad esempio, dei giovani, visto che sono terribili, che non hanno voglia di far niente, che vogliono solo soldi. Io poi parleremo nella seconda parte quello che ho visto ieri sera a San Donà, un musical con tutti i giovanissimi giovani che, se lo riproporranno, vi prego di andarlo a vedere, vedrete i nostri ragazzi dove sono e cosa fanno, quelli bravi che non fanno vedere, naturalmente ci mancherebbe, a far vedere i cattivi esempi. Eppure, Boschetti, anche nel WWF, nell'ambiente, questi giovani ci sono loro che partono in prima linea, che ci mettono la faccia quando scendono nelle piazze, io vedo solo loro. Prego, Eddie Boschetti. Buongiorno a tutti, è un tema veramente importante perché ha a che vedere col futuro di ciascuno di noi, cioè le giovani generazioni sono la classe dirigente di domani, e oggi come oggi non è, come abbiamo appena sentito, non è che abbiano davanti a loro degli esempi particolarmente luminosi. Se pensiamo ai nostri statisti di qualche decennio fa e vediamo quello che accade oggi, gli esempi non sono dei migliori. Se vediamo anche qual è il panorama mondiale, da un lato è un po' sconfortante, dall'altro spero che in alcuni giovani metta addosso una sorta di ribellione, che da noi ovviamente la ribellione in senso positivo, ovviamente, che non significa spaccare tutto. La ribellione significa non accettare una condizione che è dettata dalle grandi, diciamo, potenze economiche, pensare a un modello di sviluppo diverso, che non sia basato solamente sullo sfruttamento del territorio, che è uno dei problemi più importanti nel nostro paese, la difficoltà a mantenere salda il rispetto delle norme, delle leggi, anche da parte delle stesse istituzioni. E quindi è chiaro che per i giovani servono degli esempi soprattutto positivi. Non possiamo noi, come generazioni, diciamo, adulte, tra virgolette, abbiamo una responsabilità grande, cioè dobbiamo fornire degli esempi a cui guardare, perché questi ragazzi scendono in piazza, hanno le idee molto chiare su quello che vorrebbero come futuro, però non sanno come
dove attaccarsi per riuscire a ottenerlo, perché dall'altra parte trovano un muro. Bisogna che anche le generazioni più mature si evolvano da questo punto di vista, perché se non c'è un rapporto fra generazioni, se non c'è una comunicazione, una chiave di lettura comune sulle varie problematiche, rischiamo di continuare un dialogo tra sordi, e la mia più grande paura è che anche i giovani, scoraggiandosi, si mettano nel solco di chi li ha preceduti, che non sta dando in questi momenti un grande esempio. Pensiamo anche a persone che hanno delle responsabilità di governo. Abbiamo citato il caso del governatore del Trentino Alto Adige, della provincia autonoma di Trento. Esistono delle norme, esiste un ISPRA che fornisce tutte le indicazioni, le linee guida sulla gestione degli animali problematici. Come ha detto giustamente, noi viviamo in un ambiente che è un ambiente che è stato trasformato dall'uomo, ma all'origine dobbiamo considerarlo un ambiente naturale. Le nostre montagne, le nostre vallate, ma anche i nostri grandi fiumi che solcano la pianura. Io vivo lungo il Po, per cui conosco bene un po' tutta la realtà del delta del Po. Sono ambienti che hanno una loro regola di sopravvivenza, proprio per rimanere nel nostro pianeta in maniera armoniosa. Non è che dobbiamo adattare l'ambiente alle nostre esigenze, siamo noi che dobbiamo adattarci all'ambiente. L'adattamento sarà la formula attraverso il quale l'umanità si salverà dai cambiamenti climatici, dalle grandi catastrofi a cui rischiamo di andare incontro nei prossimi decenni. Si parla di un innalzamento dei mari che porterà alla scomparsa di Venezia nel giro di un secolo. Cioè, stiamo parlando di queste problematiche, quindi adattare sempre l'ambiente alle nostre esigenze non è la formula vincente. Dobbiamo riuscire ad adattarci noi, quindi anche a seguire le regole che ci detta l'ambiente. Se io devo uscire in mare col mare grosso, so che rischio di finire annegato. Se vado in montagna senza le giuste precauzioni, so che posso cadere, farmi male. Sono 1000 le insidie a cui andiamo incontro. Gli animali selvatici rappresentano uno 0,000 di rischio dal punto di vista del rischio nel momento in cui ci avventuriamo in un ambiente naturale. Dobbiamo imparare, come i nostri antenati, dobbiamo imparare a convivere e ad adattarci all'ambiente naturale. Dobbiamo conoscerlo. Una volta chi andava in montagna conosceva le regole della montagna, chi andava per mare conosceva le regole del mare, sapeva cosa andava incontro, era preparato. Noi dobbiamo tornare ad essere preparati alla natura e non spiegare la natura alle nostre esigenze perché ci piace la vita comoda. Senti, vai in montagna se ci sai andare in montagna, se hai l'umiltà di andare in montagna. Devo far vedere tante cose, ma non pensi che forse bisognerebbe alzare il tiro, nel senso di mettere la politica di fronte alla realtà? E per fare questo cosa bisogna fare, a mio avviso, Eddie? Poi dimmi se sbaglio. Bisogna che le associazioni si uniscano, perché in politica contano i numeri. Allora, finché noi, Eddie, andremo divisi, perché ognuno tiene il proprio orticello, questi siamo, ognuno deve avere la propria visibilità e non si unisce con gli altri, noi non andremo da nessuna parte. Tanto è vero che io dico sempre dividi et impera. Perché questo? Perché siamo in tanti, ma siamo tutti divisi, addirittura non ci conosciamo. Abbiamo sentito anche cosa ha detto Orietta Daldan, la fatica di far capire l'importanza di quello che si fa, di far emergere a galla i problemi reali su malattie che sono di serie B, perché chi se ne frega, sono problemi loro. Le risposte le abbiamo sentite perché c'è una cattiva informazione, vuole fare la modella che si arrangi, senza pensare invece che è veramente una persona da curare che ha bisogno di attenzione. Allora io penso, Presidente Daldan, che forse è anche questo il nostro problema, un grande, non facciamo unione.
non riusciamo veramente a cercare di capire che l'unione fa la forza. Lo facciamo una volta, due, però dopo ognuno, guardiamo anche adesso arriverà Natale, vedrete cosa vedete? Ogni associazione col suo banchetto, là, tutti divisi, la gente che passa anche ormai un po' seccata, perché fermarsi vuol dire o firmare o dare 2 soldini, ecco, tutti chiedono, tutti vogliono. Invece bisogna capire che forse la prima cosa da fare dal Dan è conoscerci tra di noi. Chi sei, io lo dico tutte le mattine, cosa fai, come puoi essere utile alla persona che non ti conosce. Infatti io invito tutte le associazioni, tutte brave e buone, ma poi quando hanno girato la porta ognuno dalla propria parte. Perché si fa così fatica, Presidente, invece a capire che devono andare avanti anche a livello regionale, in questi tavoli, le persone che veramente fanno qualcosa nel territorio di concreto? Perché io ho molto litigato con la Regione Veneto, con dei rappresentanti, quella mattina avevo Bet, mi ricordo, perché c'era un'associazione che voleva partecipare di una malattia rara, ecco, famosa malattia B, però la composizione della sua giunta era di 4-5 persone e se non hai 10, il numero 10 non vai da nessuna parte. Allora mi sono arrabbiato, ho detto ma scusate, guardate il numero o chi è quell'associazione, cosa ha fatto nel territorio, cosa sta proponendo, ecco, che risposte vi dà. E al momento ho detto no, non è così, poi ho verificato, infatti era proprio così, guardano il numero, ecco perché ho detto che i numeri sono importanti per la politica. Invece tu devi guardare cosa fa quell'associazione, non se sei simpatico o antipatico, perché poi succede anche questo, o politicamente fai parte del cerchio magico, allora vai avanti, ti arrivano soldi, non c'è nessun problema, basta vedere i progetti anche del PNRR a chi sono arrivati più soldi, cioè non è che dobbiamo andare tanto lontano. Non pensa che invece la politica ha bisogno anche lei di meritocrazia all'interno di questi tavoli? Prego, Presidente. Assolutamente, assolutamente sì. Infatti noi come associazioni in tutta Italia ci siamo aggregati in un'associazione di secondo livello che si chiama Consulta Noi, e noi abbiamo periodicamente un direttivo che si trova, quindi ogni rappresentante di ogni regione si trova in questo direttivo, così portiamo alla luce le problematiche delle varie regioni, che in Friuli sono queste, in Veneto sono altre, in Sicilia sono altre ancora. Noi abbiamo delle regioni che sono ancora completamente scoperte da ambulatori dove si possono curare disturbi del comportamento alimentare, oppure regioni in cui gli ambulatori stessi sono stati chiusi per mancanza di fondi, per mancanza di personale, perché ci sono queste difficoltà. Ci sono ancora tante migrazioni di famiglie che per curare il proprio figlio o la propria figlia devono andare in altre regioni dove ci sono le strutture. Noi stessi in Friuli non abbiamo ancora una struttura residenziale per le ragazze più gravi e che necessitano proprio di residenza, quindi di una cura che va oltre i 15-20 giorni di ospedale. Abbiamo, per bontà del nostro primario, il dottor Roberto Dall'Amico della pediatria del comune dell'ospedale Santa Maria degli Angeli di Pordenone, le ragazze vengono accolte nella pediatria, ma non è la struttura idonea. Adesso si sta muovendo qualcosa proprio perché a livello nazionale noi come associazioni ci siamo unite. È quello che dicevi prima, il fatto di far sentire più voci apre dei canali e soprattutto non ha un colore politico. Perché noi ci siamo trovati a lavorare con politici di destra, politici di sinistra, ma abbiamo portato avanti un'unica voce, e quindi le malattie non hanno un colore politico, e questo bisogna dirlo, per cui non dobbiamo pensare che un colore piuttosto che un altro ci deve aiutare. Il politico deve sapere che la malattia è qualcosa che va aiutata sempre e comunque, in ogni caso, e non per vanto, ma perché c'è la necessità, quindi è dalla necessità che nasce l'aiuto. Allora andiamo a vedere anche questo trailer che ha portato Michela Moruto, che ringrazio, e poi continuiamo. Andiamo a vedere. Sta un vecchio, va al dottore, il dottore gli dice: guardi, io ho 2 notizie brutte. La prima è che lei c'ha il cancro, la seconda è che c'è pure l'Alzheimer. Il vecchio sembra sollevato e dice: beh, per fortuna che non c'ho il cancro. Sai Matti, quando papà e mamma si sono sposati, siamo usciti dalla chiesa e cominciamo a nevicare. A nevicare. Che figo! Sì. Nevicava.
Devi dirlo a Mattia. Ho una cosa che piano piano mi cancella la memoria. Tutta. Ti senti, mamma, non mi Giuri? dimenticherò mai, giuro. Giuri? Giuro. Vai contro Pelò, come me, così. Quando arrivi mi chiami. Te lo ricordi? Certo che me lo ricordo. Franca, Giulia, Maria, Vai. Eva. Vai, prima che mi fai incazzare, dai. Stai guidando, Matti, sì! Stai guidando, bravissimo! Ho sempre pensato che fosse l'amore a far girare il mondo. Alla fine l'ho capito che lo fa girare davvero. Cosa? È la paura di rimanere soli. Io non ti ho mai scelto. Semplicemente eri tu. E sei ancora tu. Non so che fare. Non devi fare niente. Hai paura? Sì. Anche io ho paura. Però il punto non è avere paura. Ma cosa ci fai con quella paura? Pelo e contropelo. Bravo papà. Michela, guarda, io ti ringrazio per aver il coraggio, anche quando ancora questo film non era in programma, di mettere la faccia tua, dei tuoi figli, di tuo marito, cosa non semplice e facile nel profondo nord. Questo va detto, chiaro. Noi tendiamo a nasconderci, a chiuderci. Tu invece sei andata oltre. Sei andata oltre perché hai capito il bisogno di avere delle persone attorno a te che capivano e che cercavano di aiutarti, ma non bastava. Prima la Presidente Daldan ha parlato di strutture. Ecco, non è il posto adatto per una ragazza la pediatria, cioè non è quello il suo posto. Tu ne sai qualcosa? Mi ricordo quando hai raccontato quel giorno a Natale che dovevi andare a incontrare tuo marito, che non ti lasciavano entrare, per chissà perché, ma poi anche il problema di far vedere questo uomo, questo padre, giovane, ai figli, in una struttura di vecchi, di anziani. Non era il suo posto. I ragazzi chiedevano: perché mio papà è con tutti questi vecchi, mamma? Eppure non possono dirci che non ci sono le strutture. Avete visto cosa hanno fatto con i fondi del PNRR? Le case di comunità vuote. Allora, dove vogliono, quando c'è da dare visibilità e da far vedere che io spendo i soldi, le strutture si trovano, se non ci sono, cioè, le facciamo, qual è il problema? Il problema è che hanno tolto i soldi al terzo settore per fare questo. Il PNRR era destinato soprattutto al terzo settore. Eppure sono riusciti a deviarli e adesso abbiamo questi edifici, questo cemento, i soldi col cemento arrivano subito, perché vedi subito in poco tempo, però manca il personale. Allora cosa facciamo? Mancano i medici, mancano gli infermieri. Michela, cosa vuoi dire tu a questa politica molto sorda, fanno tutto, tutti quanti passano il cerino, la colpa non è mai nessuna e che è la colpa nostra? E voi li votate, e voi avete fatto questo. No, io non ci sto proprio a sentire questo. Noi li votiamo perché non abbiamo altro. Se non andiamo a votare siamo criticati. Se votiamo dicono che abbiamo sbagliato a votare. Michela, cosa vuoi dire? Com'è la situazione adesso? È da mettersi le mani nei capelli, perché attraverso un film che sicuramente è un film che porta commozione, per carità, chi ci conosce lo va a vedere 2 volte perché la prima volta, insomma, è emozionante. È un film comunque che io ho detto deve essere un film non solo da piangere, perché io ho affrontato la malattia e la sto ancora affrontando con la mia ironia e la mia autoironia, perché se non fosse così sarei con una pietra al collo dietro acqua, come si suol dire. Questo film è stato presentato all'Istituto Superiore di Sanità perché dopo il Ministero della Salute è la seconda alta carica dello Stato e mi sono presentata, dovevo andare a Roma, ma siccome lavoro tutto il giorno
perché devo lavorare tutto il giorno per mantenere il carrozzone, ho fatto un collegamento e ho spiegato alla tavola rotonda presente cosa vuol dire avere l'Alzheimer precoce in casa, che non è l'Alzheimer delle persone in età senile. Vuol dire, perché sono stata anche a volte un po' criticata perché dicono ma tu sembri una Wonder Woman nel film. Non è che sembro. In un'età in cui ci sono mutui da pagare, ragazzi da mandare a scuola, lavoro, rate della macchina, io sono anche una persona diversamente agile, come dice Mirella, ci si deve rimboccare le maniche e andare avanti, quindi in qualche modo uno deve fare, non è che una è Wonder Woman, si tira sulle maniche e si va a lavorare, nel Veneto va così, negli altri posti non so. Poi mi hanno detto, avevi 2 figli, allora per esigenze scenografiche Andrea è stato assorbito dal fratello Mattia, qui non potevamo dire niente, quindi ripeto, non abbiamo fatto noi la scenografia, non percepiamo diritti economici, quindi a me sta bene, insomma non potevo metter becco, quindi a me va bene così comunque. Mi dicono, ma tuo figlio ha preso la notizia così com'era, cosa poteva fare un bambino? I bambini hanno migliori risorse di noi adulti, i bambini hanno accettato cosa potevano fare questa situazione, si sono messi a disposizione della famiglia, hanno aiutato per quanto possibile, meglio forse di un adulto, non hanno fatto piagnistei, cioè io ho spiegato anche alle persone, una ricercatrice, non puoi pensare che tu adulto vedi tua madre che si perde e dai in escandescenze e ti disperi. Mio figlio si è messo a disposizione, lo aiutava, quando scappava gli correva dietro, cercava di aiutarlo in tutti i modi possibili, stesso che facevo io, ma a un certo punto la famiglia non ce la fa più. Questo io ho spiegato a dei politici presenti, a dei professori, a gente che non aveva idea, a dire che se non c'è ricerca, se non ci sono finanziamenti, è inutile trovare la pillola per il 10% delle persone ammalate e l'altro 90% cosa facciamo? Lo portiamo su una montagna, lo buttiamo giù? Le famiglie abbandonate che sono a casa, che non sanno come gestirsi, che si ammalano a loro volta, perché a fronte di famiglie con un ammalato in casa, cioè voglio dire, non si ammala solo la persona ammalata, si ammala anche l'intero nucleo familiare e credo che la Presidente possa dirlo questo. E non è questione di colori politici, perché le malattie non hanno veramente nessuna politica dietro, perché non c'è nessun colore politico, siamo veramente soli. Ma la risposta qual è stata, Michela? Cosa ti dicevano quando tu spiegavi? E la domanda che ti faccio, e poi andiamo in pubblicità. Sì. Ma serviva proprio far capire quello che tu hai fatto e stavi facendo? Oppure c'era qualcuno che, conoscendo la malattia, perché la studiano, perciò non posso dire che non sanno cosa succede, doveva capirlo da solo. Non lo sanno perché parlano della persona anziana, perché gli ho detto voi parlate di persone anziane, avete tutta una serie di schede, di test che sono paragonate sulle persone anziane, voi proponete cose da persone anziane a persone giovani e non va bene. E una mi ha detto, mi scusi, ma lei signora ha una fondazione alle spalle, un'associazione? No, sono solo che perché io non ho tempo di fare fondazioni, di avere statuti, di fare APS, di fare Madonne. Sono da sola. Avete capito la risposta? Ma lei è una fondazione? Capite bene la parola fondazione? Perché c'è un perché che hanno questo a Michela. Pubblicità. Anche come commenta queste parole molto toccanti, questo trailer che abbiamo visto, Orietta Daldan, lei che sa cosa vuol dire sofferenza, non essere ascoltati, cercare di trovare delle soluzioni, come si fa mettendosi assieme nella squadra, non c'è niente da fare, prego sì, Daldan. Assolutamente, cioè la necessità, toccante moltissimo il trailer che ha portato Michela, anche perché effettivamente queste famiglie sono purtroppo avvolte dalla parola solitudine, ecco. Quindi c'è l'esigenza di metterci insieme come famiglie e l'esigenza di far sentire non una voce ma un coro di voci. Io dico la sincera verità che grazie al fatto proprio di aver fatto squadra come associazioni noi abbiamo ottenuto tanto, abbiamo aperto un dialogo col Ministero della Salute, un dialogo
dialogo che continua. Abbiamo aperto dei dialoghi sia con le giunte regionali del Veneto che con la giunta regionale del Friuli Venezia Giulia, e abbiamo avuto delle risposte che sono state delle risposte che comunque a piccoli passi ci fanno andare avanti. Abbiamo ottenuto tantissime aperture e noi, io dico sempre, noi siamo quelli che mettiamo il piede dentro la porta e poi da lì tu puoi cercare di chiudere la porta, ma il piede non si sposta più, per cui cerchiamo semplicemente di aprire ogni giorno di più questa porta che ha allora, avuto... Presidente, apriamo questa porta anche con questo libro che faremo vedere, mandiamo la copertina. Noemi ha i capelli blu, eccolo qua, il libro. Perché si parte con Noemi? Chi è Noemi? Cosa vuole dire Noemi? E quei capelli blu? Allora, Noemi è un personaggio di fantasia, perché il libro io l'ho scritto attingendo da esperienze anche personali, ma soprattutto attingendo alle esperienze dei gruppi di automutuo aiuto di tutti i genitori che partecipano alla nostra associazione e che raccontano la loro fatica di vivere a braccetto con un disturbo alimentare che capita in famiglia. Noemi è una ragazza affetta da un disturbo alimentare che improvvisamente piomba in questa famiglia del Mulino Bianco e come uno tsunami devasta tutti gli equilibri familiari che ci sono all'interno. E nasce dalla voglia di dare voce proprio alle famiglie, di far capire quanto sia difficile convivere con un disturbo alimentare se non c'è l'aiuto delle istituzioni, della scuola, del gruppo dove il proprio figlio va ad allenarsi, della politica in senso proprio buono della parola. Ecco, e c'era questa volontà proprio di far capire che c'è questa mancanza di conoscenza su questi tipi di patologie, quindi che coinvolgono non soltanto la persona ma anche tutto il nucleo familiare. Infatti io dico sempre che quando arriva un disturbo alimentare si ammala tutta la famiglia. Perché? Perché il disturbo alimentare colpisce la parte fondamentale che è la tavola dove di solito ci si trova alla sera per condividere un pasto e per raccontarci quello che è accaduto durante la giornata, e quella tavola diventa un nemico, per cui veramente è... Allora io vi leggo queste poche righe per far capire l'importanza di questo libro, leggetelo perché è molto importante, perché non si sa mai, può capitare a chiunque. Certo, ecco, perciò è una malattia democratica. Non è che io sono immune da questa malattia. Anna e Marco si amano, hanno entrambi un buon lavoro, hanno costruito una famiglia solida. Un giorno qualunque le loro sicurezze vengono spazzate via da un inquilino invadente che irrompe senza preavviso nella loro famiglia. Sconvolge le loro abitudini, cancella le loro certezze e mina l'equilibrio di coppia, rischiando di travolgere al suo passaggio tutto ciò che incontra. Dovranno rivedere tutti i loro piani e i loro programmi, dovranno rinunciare alla loro vita e alle loro abitudini, a ridisegnare, solo sorretti dalla forza di volontà e dal profondo amore reciproco, le basi per tenere in piedi la loro famiglia. Presidente Boschetti, ma la famiglia si tiene in piedi anche con l'armonia, con la natura? Quando dicono facciamo una bella passeggiata per distenderci, la prima cosa si pensa alla passeggiata, perché la natura aiuta. Questa natura, noi viviamo in Veneto, perciò parla una che sa quello che dice. Già quando vado in Friuli le cose sono diverse, lo dico sempre, non è che lo dico stamattina, c'è forse un po' più rispetto dell'ambiente, sento l'aria diversa, come passo il tagliamento dico siamo in Veneto, perché è così. Cos'è il rispetto della natura in famiglia? La famiglia che rispetta la natura, i nostri contadini che sapevano cosa voleva dire fare il contadino rispettando la natura. Adesso mi sembra che abbiamo tutte le menti eccelse, però sa natura uno dice ma cos'è? Prego Boschetti. Beh, io penso che in ciascuno di noi ci sia un istinto a rispetto della natura. So che sto dicendo una cosa che può sembrare controcorrente se guardiamo tutto quello che abbiamo attorno, però quello che noi cerchiamo di fare anche attraverso le nostre attività nelle scuole, come guide naturalistiche, come volontari, perché poi alla fine siamo tutti volontari anche noi, con i nostri limiti, tante volte andiamo ad assolvere dei compiti a sostituzione delle istituzioni, e questo è purtroppo un fatto triste, che dei volontari debbano
andare a coprire dei buchi che dovrebbero essere quantomeno gestiti da personale pagato, che paghiamo anche attraverso le nostre tasse. Questo, chiusa parentesi. La natura sicuramente è un approccio al quale noi dobbiamo tornare, perché ci siamo un po' persi per strada. Il progresso, tutta una serie di agevolazioni che hanno consentito anche di avere una qualità della vita migliore, perché se viviamo più a lungo, se abbiamo una bene o male nei paesi, purtroppo solamente nei paesi diciamo tra virgolette sviluppati, abbiamo la possibilità di accedere al diritto alla salute con maggior facilità, però effettivamente abbiamo perso per strada alcuni principi, come appunto un rapporto sano e rispettoso e umile. Torno a questa affermazione perché ci sentiamo ormai nel potere di gestire la natura come ci pare. Tutto quello che non è comodo va eliminato. Invece la natura è anche scomodità. Ai ragazzi bisogna insegnare anche che fare una passeggiata nella natura ti dà tante, ti stimola tutti i sensi, però devi anche avere delle attenzioni agli insetti, a determinati animali che in quel momento possono nuocere alla nostra incolumità. Fermo, perché qua ti faccio una domanda, Presidente, quindi, ascolta. Ma bisogna adesso avere che si è rispetto anche aperta di la quello che non caccia, ci fa per fortuna comodo. hanno detto che in Questo è il Veneto non punto. succederà questo, che spareranno anche quei piccoli uccellini che stanno migrando verso di noi, ecco, perché purtroppo me l'ha detto appunto un'associazione ambientalista e sono inorriditi di quello che sta succedendo. Ma allora tutto quello che diciamo, che parliamo, non serve a niente se poi noi continuiamo a sentire queste cose, soprattutto il messaggio che arriva ai ragazzi. Poi ci lamentiamo se a 14 anni girano coi coltelli. Ecco, andiamo a vedere i messaggi che arrivano a questi ragazzi, che sono quelli più fragili, sapete, non sono quelli forti, quelli che vedete che fanno queste cose. Ecco, come mai vi siete opposti? Avete cercato di capire cos'è questa cosa orribile, sparare a questi uccellini grandi così che fanno chilometri e chilometri per arrivare. Ma cosa sta succedendo? È possibile che WWF, tutte le associazioni ambientalistiche non riescano a fermare questo esempio che è questa caccia? Ma cosa serve sparare a questi uccellini? Perché poi dicono Mirella è contro la caccia, ci sono i cacciatori. Io dico i bracconieri sono cacciatori, mi dicono no, non è vero. Ma come non è vero? Cosa sono? Non so, che qualcuno, per carità, ci saranno anche brave persone, io non dico mica di no che tutti sono così, ma ragazzi, dopo quello che vediamo fa molto discutere. Prego, Boschetti. Guardate, io mi occupo di caccia da 35 anni e ho anche imparato ad avere rispetto per la controparte, perché quando andiamo ai tavoli non andiamo per imporre la nostra idea, è un problema che riguarda gli altri imporre le proprie idee. A noi sarebbe già grasso che cola che venissero rispettate le norme che siamo riusciti, proprio quando ci chiedete ma cosa avete fatto voi ambientalisti? La legge nazionale, la 157 sulla fauna selvatica, è una legge che ha avuto come gambe proprio le battaglie di decenni da parte delle associazioni. Se oggi non si va a caccia tutto l'anno, perché una volta fino agli anni 70 la caccia era sempre aperta, non c'era la possibilità, non c'era soluzione di continuità, si poteva sparare anche agli animali in riproduzione mentre nidificavano, così si perdevano anche i piccoli per strada, no? Tante battaglie non ci hanno consentito di chiuderla definitivamente, però proprio perché c'è un associazionismo che se ne dica, non è vero che è sempre frammentato. Quando facciamo dei documenti comuni ci sono tantissime sigle, dalla LAC al WWF alla Lega Ambiente, a tantissime altre realtà più o meno nazionali, più o meno internazionali, che si uniscono. È chiaro che su alcune tematiche possiamo avere dei posizionamenti diversi sull'energia o su tante altre tematiche, però su obiettivi comuni abbiamo la capacità in Italia di fare massa critica. Forse dobbiamo avere più fiducia in questa probabilmente dobbiamo avere più fiducia nella capacità che abbiamo in Italia
di fare sistema su alcune questioni che ci riguardano tutti, e sempre con l'amaro in bocca che tante volte le associazioni, attraverso i propri volontari, io sono da 35 anni nel settore, ma sono 35 anni che io non prendo un soldo per la mia attività, lo dico con orgoglio, però è sconfortante, ripeto, che dei volontari debbano ricordare a chi è pagato e siede negli uffici regionali, provinciali, comunali, a fare il loro lavoro di monitoraggio attento, di arbitri, laddove ci siano delle situazioni che con l'ambiente non hanno molto a che vedere. Molto spesso dobbiamo essere noi ad alzare il ditino e ricordare: guardate che c'è quella normativa che mi pare che non la stiate applicando su questa tematica. È fondamentale la competenza che hanno le associazioni di volontariato. È disarmante davanti al fatto che poi trovano delle istituzioni che quasi mostrano di non avere, l'abbiamo sentito prima anche rispetto ai problemi, no, della malattia. Cioè è sconfortante pensare che ci siano istituzioni che sono tenute ad avere un atteggiamento competente nei confronti della materia, trovarsi disarmate davanti a delle associazioni e delle persone comuni che, perché conoscono il problema, insegnano a loro come devono fare. Cioè questa cosa la sto vivendo sulla mia pelle tutti i giorni, ed è un problema che ci riguarda tutti. Senti Presidente, ascolta, però io ho detto fare unione, perché non è detto che di questa cosa, ad esempio della caccia, dei problemi, ecco, che ne conseguono, devono essere solo le associazioni ambientaliste. Io sono sicura che, siccome è un tema che ci riguarda tutti, che tutti dovremmo fare squadra con voi quando vi battete per una cosa così importante che è il futuro dell'ambiente per i nostri ragazzi. E qua vedi che anche tu ci cadi dicendo noi ci siamo, ma non bastate, avete bisogno di più numeri per affrontare questi dinosauri che abbiamo, non bastano più, loro hanno bisogno di tanti numeri per fermarsi, e siccome l'ambiente riguarda tutti noi, tutte le associazioni, io mi domando che forse è il caso di unire le forze, visto come sta andando Boschetti, visto come sta andando. E mi domando, ma perché non ci fanno fare il referendum sulla caccia e ci fanno fare il referendum sulla separazione delle carriere, che a parte qualcuno, e bravi voi, io continuo a sentire che non si capisce un fico secco, neppure tra di loro sono d'accordo, perciò pensate, oppure sulle trivelle, come avete visto, ma tanto sono furbi perché hanno tolto il quorum, cioè chi vince vince sempre, hai capito Boschetti perché dico questo? Perché dobbiamo unire le forze, dobbiamo cercare di capire che quando il problema è un problema italiano che riguarda tutti, dobbiamo unire le forze, perché noi i numeri li abbiamo. Io dico sempre ai sindaci, Boschetti, dico ai sindaci che loro non si rendono conto della forza che hanno, perché loro hanno gli eserciti, che sono i cittadini che li hanno votati, ma gli ho detto anche che per me sono tiepidi, devono diventare più rock, ma siccome anche loro appartengono alle segreterie politiche, il rock non viene fuori, sono tiepidi e noi andiamo avanti così. Paola da Padova, vai Paola. Sì, ciao Mirelle, buongiorno ai tuoi ospiti. Piccola parentesi, l'altro giorno che era il tuo compleanno, nella foga di far presto a parlare, mi ero dimenticata di farti gli auguri. No, poi ho me l'hanno detto Paola, grazie, me l'hanno detto ecco, Paola. No, ci tengo perché sarei stata una gran maleducata e chiedo scusa ancora. No, vai tranquilla Paola, me l'hanno detto, ti ho anche ringraziato, vai tranquilla. Grazie a te. Tornando al discorso, ecco, credo che su tutte le cose giuste, mi scuso se dico tutte, ma per me che dico solo robe giuste, il punto più importante è quello che non tirano fuori, non tiriamo, perché mi socia attiva di tutti da sempre, e adesso naturalmente non potendo più muovermi, sono solo socia attiva iscrivendomi e pagando la tassa di iscrizione. Allora il punto è il rock. Purtroppo intanto siamo sempre più disuniti e poi siamo diventati burocratizzati, molto tiepidi, è come fosse un lavoro di ufficio. Non sento più la passione, non sento più il calore
e sempre più disuniti. Certo che qualcosa abbiamo ottenuto, ci mancherebbe altro, però stiamo ottenendo sempre meno, perché allora c'era tanta più passione. Per quanto riguarda i cacciatori, mi prendo tutte le mie responsabilità, non ce n'è uno che ha ragione, perché che mi uccida la specie protetta o la specie non protetta, io trovo che sia una mentalità che anima i cacciatori, che se uno per divertirsi ha bisogno di uccidere è una mentalità criminale. Non sto dicendo che i cacciatori sono dei criminali, è la mentalità criminale, perché come fa uno per divertirmi ho bisogno di uccidere, della sofferenza e della morte? Non è una mentalità sana. Grazie Paolo, fammi andare avanti perché devo chiudere, perché sennò mi sparano veramente, perché veramente foro sempre, foro anche tanto, però io vorrei vedere anche questo servizio di Vicenza, Oasi WWF Ospedale di Vicenza. Andiamo a vedere, grazie Paola cara, poi sapete, poi chiamate quando volete, però purtroppo i tempi sono questi. Piante aromatiche per apprezzarne il profumo, un albero degli insetti per osservare la presenza dei piccoli impollinatori, le mangiatoie per uccelli per avvicinarsi alle altre forme di vita, il percorso sensoriale da percorrere a piedi nudi per rinnovare l'emozione del contatto con il terreno, riscoprendo la propria percezione della natura. Tanti angoli ricreati nell'oasi del WWF in ospedale. Uno spazio verde in cui i piccoli pazienti della pediatria al San Bortolo potranno godere di momenti dedicati alla didattica, seguiti dai docenti della scuola in ospedale. Uno spazio verde attrezzato apposta, progettato apposta per i più piccoli in particolare, per dare stimoli sensoriali e far sì che la natura possa mettere a disposizione appunto dei più piccoli pazienti, ma anche di tutto il personale sanitario della comunità locale, quelli che sono i benefici che la natura stessa ci mette naturalmente a disposizione. Sicuramente questo approccio è un approccio che va a facilitare quella che è la parte di sostenibilità umana del percorso che questi piccoli pazienti devono fare all'interno della nostra struttura, e l'avergli dedicato un ambiente in cui possono stare, in cui possono interagire con la natura, a contatto con questo ambiente, sicuramente dal punto di vista umano, dal punto di vista delle sensazioni, è sicuramente un qualche cosa di positivo. L'aspetto umano al centro del progetto. Il San Bortolo vanta una delle poche oasi in ospedale d'Italia. Il principio ispiratore: trascorrere tempo a contatto con la natura per ridurre i livelli di stress legati alla malattia e alla permanenza in ospedale, migliorando sia la condizione emotiva sia favorendo il percorso di guarigione. È un'iniziativa che si inserisce nell'ambito del percorso delle cure ed è rivolta proprio soprattutto ai nostri piccoli pazienti per garantire loro attività ricreativa, attività formativa, un'attività quindi anche rivolta proprio a favorire il benessere per coloro che si trovano ad essere ricoverati in ospedale. Complimenti, guarda Boschetti, veramente un'iniziativa molto bella, vedo che anche la nostra Orietta Daldan condivideva, sì. E penso anche Michela Moruto, pensa Michela, avere questi spazi anche quando vai a incontrare tuo marito con i ragazzi, vedi che un po' alla volta, ma dobbiamo essere uniti. Abbiamo Antonio da Padova, vai Antonio, veloce. Sì, pronto, buongiorno Mirella e buongiorno anche agli ospiti. Io quando vado in giro e vedo questi supermercati mi viene una tristezza, siamo proprio globalizzati anche con il mangiare praticamente. Ma io mi ricordo, Mirella, che una volta diciamoci la verità, essendo operaio avevo tanti soldi in tasca. Adesso un operaio il soldi in tasca non ne ha, perché viene detto rubato da questo Stato, va bene. Ma io una volta andavo a fare la spesa dove la roba era migliore, non andavo a fare la spesa dove mi davano la roba marcia. Adesso è cambiato il mondo, adesso tu vai a fare la spesa dove la roba è marcia. È una metafora marcia, ma io ho fatto il negoziante e sapevo cosa portavo in negozio, la prima scelta, la qualità, una cosa e l'altra. Adesso tu vai nei supermercati, ti trovi la roba all'ingrosso, tutta roba comprata all'ingrosso con prezzi, ma dico io, ma è giusto speculare sul mangiare invece che
spendere soldi per il mangiare. Cioè, questo vuol dire ci hanno abituato praticamente, visto che non prendiamo stipendi decenti, ti fanno questi supermercati che ti danno roba a buon mercato. Ma cosa si mangia al buon mercato? Grazie Antonio, devo chiudere perché non ce la faccio proprio, tanti ospiti, tanti servizi. Grazie, comunque è vero quello che stai dicendo, purtroppo è la realtà e mi fa piacere che telefonate e che dite le cose che vedete. Allora, andiamo a vedere le foto con Michela Morutto che ci ha mandato per far capire l'importanza di stare vicino anche a questa famiglia. Io dico sempre, Michela, tu lo sai come la penso e lo dico apertamente, che oltre alla medaglia a questo alfiere, a questo ragazzo che sta crescendo sapendo le difficoltà, magari abbinato un bel assegno non faceva male, ecco, proprio per niente. Scusa, ma lo sai, io dico quello che penso. In Italia di medaglie siamo bravissimi a dare medaglie, onoreficenze, ma forse qualche soldino dove c'è il caso di darlo, forse abbinato alla medaglia non faceva male a questa famiglia. Scusami Michela, ma sai che io devo dire quello che penso. Allora, qui vediamo le foto di Paolo, i tuoi figli meravigliosi, questa famiglia bellissima che all'improvviso però il cammino ha preso un altro percorso. Prego Michela, come ci vuoi salutare, cosa vuoi dire? Sì. Allora, innanzitutto un grazie di cuore per averci ospitati ancora una volta. Allora, volevo ricordare che c'è questo spettacolo di Oblio, uno spettacolo teatrale, che venerdì 14 saremo a Venezia, nel Teatro Aurora di Marghera, e a fine novembre saremo a Quinto di Treviso col sindaco Durigon che ho incontrato lì da te. E invito invece tutti, compresa te Mirella in primis, e tutto il tuo staff e tutte le persone anche presenti e quelli che hanno piacere, alla presentazione della continuazione del nostro libro Un tempo piccolo, la seconda parte, che ci sarà sabato prossimo, quindi sabato 15 novembre, presso la Sala Consiliare a Concordia Sagittaria. È il libro che continua a parlare di noi, che è uscito a che ora, ottobre. Michela, c'è la conferenza, la presentazione? Alle 17, quindi siete tutti invitati a Concordia Sagittaria, Sala Consiliare, alle ore 17. Invitiamo anche allora Orietta Daldà, invitiamo il WWF, noi invitiamo tutti, dai Michele, invitiamo tutti quanti a questa importante presentazione. Magari. Grazie, sai Michela cara, un grande abbraccio, ci sarò sicuramente, anche se dovessi avere 1000 impegni ci sarò, perché è molto importante. Grazie. Sentiamo come ci saluta anche Eddie Boschetti, Presidente, cosa dire? Unire le forze, siamo in tanti, certo. Dai che ce la faremo. Voglio chiudere proprio con questo messaggio un po' di speranza. Avete fatto giustamente vedere questo bel progetto che abbiamo voluto tutti come WWF presso l'ospedale di Vicenza, questo percorso sensoriale, quest'oasi in ospedale, e questo è già l'esempio di come unendo le forze si può ottenere qualcosa, perché dovete sapere che quella realtà lì, non è stato detto nel servizio, è stata realizzata grazie alla raccolta fondi che tutti gli anni facciamo con il WWF. Urban Nature è una campagna che vuole far conoscere e valorizzare la natura che possiamo avere anche in città, perché la natura non è solamente nei santuari naturali, ma la possiamo vivere, la possiamo costruire, la possiamo rendere accessibile a tutti, soprattutto a chi ha delle difficoltà, perché la natura, come abbiamo detto, ha un potere notevole, lo testimoniano anche tutti gli studi scientifici, medici, da persone più autorevoli di me. La natura ha una capacità importante di rigenerare la persona dal punto di vista psicologico, dal punto di vista fisico, sensoriale, e quindi è importante portarla in città e renderla accessibile a tutti. Il verde pro capite non è un lusso, il verde pro capite è una necessità, tutti ne come la biodiversità che fa anche rima. Grazie Eddie, devo chiudere perché non ce la faccio. Ti ringrazio di cuore Eddie Boschetti, Presidente WWF provinciale. Vediamo un altro libro qui che ha portato la nostra Orietta Daldà, Fuori dal buio, comprendere i disturbi alimentari. Eccolo qua, prego Orietta, cosa vuoi dire di questo libro? Allora, come ci saluti? Questo libro è stato scritto dai nostri professionisti che fanno parte del comitato scientifico della nostra associazione ed è un libro prettamente
è rivolto proprio anche alle famiglie per capire che cos'è un disturbo alimentare da un punto di vista scientifico, mentre l'altro libro è un libro più su come si vive all'interno di una famiglia. Questo è proprio rivolto proprio per capire che cos'è un disturbo alimentare. Io ti saluto con questo piccolo omaggio che ho voluto portare, che è il fiocchetto lilla, e che ti metto sulla giacca. Mirella, esatto, ed è il simbolo della, non mi piace usare la parola lotta dei disturbi del comportamento alimentare, io preferisco usare la parola comprensione, nel senso comprendere che cos'è un disturbo alimentare. Nasce da una tragedia, perché nel 2012 nasce dalla volontà di un papà che nel 2011, il 15 marzo, perde la figlia Giulia Tavilla a Genova, proprio perché si era malata di bulimia ed era in attesa di un ricovero, per cui non era presa in carico da nessuna struttura, e decide di trasformare nel 2012 questo dolore in qualcosa di positivo e istituisce il giorno di ricorrenza della sua morte, il 15 marzo, il fiocchetto lilla, che poi è stato riconosciuto dal Presidente del Consiglio dei Ministri nel 2018 e adesso il 15 marzo è diventata la giornata nazionale. Quindi l'unione fa la forza, perché ce l'abbiamo fatta ad avere questo riconoscimento. Veramente ti ringrazio di cuore, graditissimo. Grazie anche a Orietta Daldà, presidente ADAO Friuli, che si occupa di disturbi alimentari ed obesità. Grazie, grazie. Pubblicità. Allora, siamo qui in una giornata dove gli empori si ritrovano per questo momento di condivisione. Gli empori solidali permettono di fare una forma di accompagnamento verso le persone meno abbienti, proprio per dare la possibilità di avere il fabbisogno, di essere accompagnati in una ricerca di lavoro, di avere la compagnia, perché anche attraverso, diciamo, la visita a domicilio e tante altre cose che gli empori mettono in atto per poter aiutare il prossimo. La pandemia ci ha dato una grossa motivazione, perché abbiamo capito nel sommerso quante persone hanno bisogno di essere aiutati, e le associazioni benefiche hanno cercato di coinvolgere il territorio per cui gli imprenditori, la gente comune che si è avvicinata per darci un aiuto, e questo aiuto non è solo materiale ma anche operativo e soprattutto l'aspetto umano. L'Emporio di San Donà di Piave copre una fascia abbastanza importante, proprio Basso Piave, che va da Quarto d'Altino a Cessalto a Portoguaro. Le famiglie che abbiamo in carico sono purtroppo sui 500, il che sono numeri abbastanza importanti. Nel periodo della pandemia abbiamo proprio raddoppiato. L'utenza è spesso famiglie con dei bimbi che hanno, diciamo, la difficoltà economica, intesa come giovani coppie che hanno magari un mutuo, che hanno i bambini per la scuola, giustamente bisogna mandarli a fare lo sport, e noi diciamo: avvicinati all'Emporio e con i soldi che risparmi per la spesa tu li investi nella tua famiglia, perché noi dobbiamo sempre mantenere alto questo valore, il valore della famiglia, dell'unione. Poi abbiamo una grande fascia di anziani. L'anziano oggi viene, diciamo così, un po' trascurato, per cui l'anziano che decide di vivere a casa, ecco che ha la nostra, diciamo, compagnia, la nostra visita e soprattutto la spesa mirata in base alle sue esigenze. Tutto il resto è un'utenza, diciamo, che può essere occasionale, perché nelle nostre zone c'è il lavoro stagionale che ci aiuta e che aiuta le famiglie. Siamo particolarmente aiutate da molte persone, in particolare alcune aziende molto sensibili che ci hanno adottato proprio, noi lo chiamiamo lo spazio del pollo, inteso come le proteine, perché una buona alimentazione vuol dire fornire tutto quello che al supermercato oggi si trova, e l'Emporio permette proprio questo, per cui credo che la zona del San Donatese sia una zona che anche nei momenti di difficoltà sa che l'Emporio è un punto di riferimento.
Se posso dire qual è la nostra difficoltà, gli spazi, e ci auguriamo di avere una nuova sede al più presto. Grazie. Ed è per me un onore avere questa mattina sia Gabriella Mauro, Presidente Emporio Solidale Bassopiave, che Luigi D'Avanzo, sempre dell'Emporio Solidale Bassopiave della San Vincenzo, perché ieri sera io ho assistito a uno spettacolo, un musical che mi ha lasciato senza parole. Un musical che è riuscito ad andare in onda grazie a Gabriella soprattutto, ma a tutto lo staff, a tutta questa squadra, e con l'importanza della squadra che l'ha supportata, che l'ha sorretta, che ha capito che aveva visto lungo, con dei messaggi, ecco, spero di poterlo far vedere prossimamente, se Gabriella riuscirà a farci vedere questa meraviglia di musical con un nome dolcissimo, Merci, ma soprattutto a capire che non sono i ragazzi che vediamo tutti i giorni sui giornali, sui telegiornali, gli esempi negativi. Noi abbiamo degli esempi meravigliosi. Come ha detto la regista ieri sera, guardate i volti di questi ragazzi. Questi sono i nostri ragazzi. Perciò grazie di cuore Gabriella. Ecco, per me è stato un onore incontrarti. Gabriella, Luigi anche ci supportano, ci aiutiamo a vicenda come possiamo, ma soprattutto l'importanza della squadra. Permettetemi di salutare anche Federica Verin, questa rappresentante che si occupa di disabilità, recupero, pari opportunità sportive, Paralimpiadi. Grazie veramente Federica di essere qui, è un onore anche per me averti ospite. So che devi raccontarci tante storie, i rovesci anche di una medaglia che vediamo piena di luce, di soldi, di visibilità, poi invece no, a me piace vedere dietro quella medaglia cosa c'è e tu ce lo racconterai. Allora Gabriella Mauro, intanto grazie. Perché questo musical? Cosa hai voluto dare? Ieri sera teatro Astra gremito, nel vero senso della parola, perciò vuol dire quando un messaggio è positivo arriva. Non serve vivere in una grande città per avere una cultura eccezionale, una buona musica, dei bravi e belli spettacoli, basta avere la volontà di persone come Gabriella e Luigi D'Avanzo e tutta la squadra che poi ringrazieremo, compresa la dottoressa Maria Carla Midena e tutte le altre. Prego Gabriella. Allora, intanto grazie e anche dei complimenti verso la serata che mi ha dato, diciamo così, solo alla fine grande, diciamo così, rilassamento, perché l'ho vissuta con una certa apprensione. Quando mi è stato proposto questo musical, che appunto è stato estrapolato da una intervista a Papa Francesco, ero un po', come posso dire, con due cuori. Uno, quello vicenziano, che dico, finalmente un messaggio che voglio trasmettere. E l'altra parte mi diceva, Gabriella, attenzione, perché questo non è uno spettacolo nazional popolare, non sarà così facile proporlo, però ha vinto quello che si dice anche un po' il nostro io, no? Perché io vengo anche da una famiglia dove i valori sono stati trasmessi e io ringrazio anche la mia famiglia di averli imparati. Per cui davanti a un'esperienza come abbiamo all'Emporio Solidale e soprattutto tutti quei messaggi che vediamo purtroppo anche molti negativi nei confronti dei giovani, io no, ho voluto dare esattamente il contrario, una dimostrazione che i nostri ragazzi, come andiamo a cercare la povertà nel sommerso, noi abbiamo i nostri ragazzi bravi sotto gli occhi e qualche volta non li vediamo perché fa più notizia le cose negative. Per cui questo spettacolo ha voluto davvero essere una divulgazione dei valori che tutti, io dico abbiamo, ma che a volte la vita ci fa un po' dimenticare. Per cui nel nostro territorio ho voluto proporre questo evento per ricordare a tutti noi quanto valiamo. Ti ringrazio Gabriella per come hai spiegato la serata e lo spettacolo di ieri sera, questo musical fantastico. Però c'è sempre qualcuno che poi guarda oltre, questi ragazzi 2 ore di spettacolo saranno sfiniti, hanno bisogno di energia, arriva Luigi che all'improvviso, lui coi piedi molto per terra, dice adesso noi dobbiamo
aiutare questi ragazzi a riprendere le energie. Voi guardate una cosa meravigliosa, quanto hanno ballato, cantato, con un'agilità bellissima. Perché la realtà è anche questa, bisogna stare vicino a questi giovani, hanno sprecato tante energie, arriva Luigi che dice guardate che ci siamo, andate nei camerini adesso. Per questa sensibilità, Luigi, cosa ti fa avvicinare sempre di più a questi giovani, ai meno giovani, anche tramite la San Vincenzo e il Banco Solidale che avete a San Donà di Piave? Guarda, tu eri presente, hai visto quanta energia hanno messo questi giovani, ma sin dall'inizio, cioè quando abbiamo pensato alla scaletta, che Gabriella è quella che studia di più, diciamo, anche il ragazzo che ha iniziato a presentare, l'ha detto con tale entusiasmo di far parte dell'Emporio, che è una famiglia, che siamo tutti, che lavoriamo per gli stessi obiettivi, ma l'ha detto con una maniera così convinta che mi ha convinto anche a me. Io vado a iscrivermi, ho pensato, vado a fare volontariato in questa, cioè voglio dire, è stato veramente una cosa che ha intrigato. Mi ha intrigato, e noi naturalmente sapevamo che partecipavano a questo evento tutti questi giovani, erano una cinquantina di attori, e che dopo, prima non potevano mangiare perché, e dopo quando hanno finito veramente, dopo la fame si fa avanti fra i giovani, e quindi non a caso Gesù faceva le cene per radunare tutti, le famose cene. Certo. E quindi abbiamo pensato, diciamo, di preparare per loro dopo lo spettacolo, ma erano così entusiasti dopo, quando io che sono salito a vedere quando mangiavano questo calore del pubblico. Questo calore del pubblico, guarda, ma veramente è stata una cosa bellissima. Allora sentiamo anche cosa ci racconta invece Federica Verin. Vediamo queste slide intanto per capire chi è Federica Verin. Guarda Federica, se sapevo dicevo a Gabriella di trovarti un posto, anche se era strapieno, perché veramente, guarda, veramente la prossima volta, vero Gabriella, invitiamo Federica e tutta la squadra, perché veramente è stata una cosa bellissima. Allora spieghiamo chi è Federica Verin. Vai Federica. Allora, intanto Mirella, grazie per il tuo nuovo invito e per la tua sensibilità su questo tema, di cui, lo sottolineo, nessun giornalista nazionale si prende la briga, ma soprattutto il coraggio di affrontare, perché bisogna anche a volte fare delle operazioni di verità, perché solo in questo modo le persone hanno la possibilità di prendere coscienza su alcune situazioni a livello sportivo nazionale e internazionale, e quindi possiamo tutti migliorare creando una società migliore e offrendo pari dignità sportiva agli atleti. Allora, noi siamo In Game, un movimento di opinione che è nato dopo le Paralimpiadi di Parigi, e in considerazione del fatto che, essendo la disabilità più diffusa al mondo, fino a questo momento l'Italia praticamente è riuscita a portare un unico atleta. Quindi, lo ricordo, un unico atleta a Parigi e 3 soli atleti a Tokyo, quindi con un decremento dei numeri. E noi siamo nati per offrire pari occasioni a tutte e 3 le categorie di disabilità. Mi riferisco nello specifico anche alla categoria dei ragazzi e degli atleti con la sindrome di Down, e anche alla categoria degli atleti con autismo ad alto funzionamento, attualmente totalmente esclusi dal circuito paralimpico, dalle Paralimpiadi, come ti facevo presente la scorsa volta con grande stupore, perché le persone danno per scontato che loro ci siano, invece c'è un'assenza totale. E il motivo di questo incontro, anzi ti ringrazio per l'invito, ne approfitto, è che abbiamo avuto notizia da pochi giorni della produzione di un nuovo documento da parte del Comitato Italiano Paralimpico in merito alla partecipazione, per quanto riguarda le disabilità intellettivo-relazionali, al circuito IPC e al circuito Virtus. Lo ricordo che la prima categoria degli intellettivi ha 2 circuiti dove può gareggiare, e in questo momento ci viene appunto detto che per creare un discorso anche più, come dice qui il presidente De Santis, una strada univoca, di anno in anno gli atleti sceglieranno dove partecipare.
E diciamo che non c'è stato alcun confronto sul territorio di questa cosa, noi non abbiamo copia di questo documento né sappiamo esattamente i contenuti, però ipotizziamo che se c'è stata una spinta così veloce a creare due binari completamente separati, sta a significare che esiste un documento internazionale di tale portata, perché altrimenti, Mirella, sarebbe ulteriormente discriminante per gli atleti italiani dover scegliere in esclusiva di anno in anno un circuito piuttosto che l'altro, mentre magari si ritrovano all'esterno, no, nell'internazionale, dove gli atleti non hanno la necessità di scegliere, ma hanno la possibilità di partecipare ad entrambi i circuiti, uno, diciamo per così dire, più performante, di altissimo livello, e uno importante per la parte esperienziale. Ecco, quindi è stato un fulmine a ciel sereno, perché di fatto io ho ricevuto tantissime telefonate da famiglie disperate, perché questa scelta, invece di sviluppare il movimento paralimpico degli intellettivo-relazionali all'interno del più grande e della famiglia del movimento paralimpico in generale, di fatto sbarra le porte, chiude le possibilità. Ma soprattutto la cosa grave è che se tu chiudi di fatto alla punta del movimento, cioè quelli che avevano un piede alle Paralimpiadi, quelli che avevano un piede nei gruppi sportivi e che quindi a traino avrebbero potuto aiutare le altre due categorie dei ragazzi con la sindrome di Down e degli altri con autismo ad alto funzionamento, ecco che, come dire, avremmo cercato di costruire un contenitore virtuoso dove anche altri atleti avrebbero potuto accedere in un futuro, speriamo non troppo lontano, alle Paralimpiadi, e forse avrebbero potuto aspirare come i propri compagni, diciamo impropriamente normodotati, al discorso dei gruppi sportivi e quindi un futuro di lavoro nello sport e dopo lo sport. Guarda Federica, ti ringrazio per quello che hai detto, perché vedi, bisogna anche ricordare qual è la storia. La storia è che le Paralimpiadi hanno portato l'Italia nel mondo con tantissime medaglie, più di normodotati. Forse ultimamente, grazie forse anche a questo acceleratore che avete dato voi, come anche associazioni, siete state voi che avete accelerato, qualcosa si è mosso. Anche durante le Paralimpiadi, e non solo, vediamo gli atleti finalmente, quelli che fanno grande anche il nome dell'Italia. Ma il vostro sacrificio, è il vostro impegno, siete voi che avete accelerato. E cosa avete capito? Se vinco ce la faccio, devo vincere, devo far capire l'importanza della persona, della squadra, dell'atleta. Il problema sai qual è? Che culturalmente non ci siamo. Pensa Federica che ho avuto dei ragazzi diversamente agili, come li chiamo io, perché io opero solo quel nome là, che nonostante abbiano un diploma alberghiero non riescono a trovare lavoro. Ma ho avuto anche una scrittrice che sta scrivendo un libro bellissimo che prossimamente avrò anche ospite, che dice: certo che ho il lavoro, Mirella, ci mancherebbe anche altro a 40 anni che non avessi lavoro, ma non faccio carriera, non mi lasciano, eppure so che avrei le potenzialità per andare avanti, per far valere, ecco, il mio impegno, ma non mi lasciano. Allora Federica, sai cosa penso? E lo dico ancora una volta, perché dobbiamo unire le forze, come prima col WWF. Non è che del tema dell'ambiente si deve solo far carico il WWF, dobbiamo essere tutti assieme, perché sono le battaglie che riguardano tutti, riguardano la nostra salute, l'ambiente, chi è che non ci tiene? Quello che hai detto tu riguardano le nostre creature, siete voi le nostre creature. Dobbiamo essere uniti quando fate le battaglie, perché se andate da soli abbiamo visto i risultati. Io ho anche il comitato di Cortina, questa mia amica giornalista che devo anche andare a trovare, che anche lei non riesce a capire dove si vuole andare a parare tutti questi soldi spesi su una struttura, su un qualcosa che poi vedremo i risultati, perché ci danno già i numeri, prima ancora hanno già i numeri che tutto funzionerà, che tutto andrà bene, che avremo un turismo enorme, però mancano gli alberghi, specialmente per voi, non ci sono, sono pochi.
Eppure spendete come gli altri, ma si sono accorti adesso che mancano le strutture, oppure c'è un qualcosa che forse dobbiamo scavalcare, Federica, dobbiamo andare oltre quell'asticella, che è quello di rendere visibile quello che si fa, quello che siete, anche nello sport. Però per fare questo avete bisogno di numeri, e i numeri possiamo essere noi, le associazioni di volontariato. Poi sentiremo anche Gabriele e Luigi. Cosa dici, Federica? Mirella, diciamo che allora condivido tutto il tuo pensiero, che dobbiamo fare gruppo e dobbiamo cercare di fare massa critica. Il problema nello specifico sta nel fatto che in questo momento questa scelta cosa comporta? Comporta che le federazioni di riferimento andranno a scegliere atleti, passami il termine, non disabili o meno disabili per avere risultati a livello internazionale, e i nostri ragazzi staranno a casa, e ti spiego perché. Come ti dicevo la scorsa volta, i nostri atleti hanno veramente una disabilità, hanno veramente un problema, quindi la loro performance sportiva, in base alle proprie possibilità, è di altissimo livello, oserei dire del più alto, ma dovendo interfacciarsi con atleti di altre nazioni che sono tecnicamente privi di una disabilità, perché in Italia non otterrebbero un'invalidità civile, non otterrebbero la legge 104. Purtroppo non c'è armonizzazione nel sistema di classificazione, nel senso che provengono certificazioni da paesi diversi con legislazioni diverse, dove, come ti sottolineavo, la persona con dislessia ottiene un certificato di invalidità valido per gareggiare, i figli di alcolisti, tossicodipendenti e divorziati in altrettanta maniera, e recentemente anche gli orfani. Perché è successo che nel corso di questo tempo, dopo che per quello scandalo che era successo in Spagna, il movimento degli intellettivo-relazionali era stato completamente allontanato dalle Paralimpiadi, quando c'è stata la riammissione con l'INAS si parlava solo di disabilità intellettiva, e questo, Mirella, te lo assicuro, fino al 2018. Nel 2019, in occasione dei Global Game di Brisbane, no, il movimento si è trasformato da INAS in Virtus, e guarda caso la parola disabilità intellettiva è stata sostituita con impedimento intellettivo. Quindi hanno legalizzato il fatto di prendere ragazzi che provengono da famiglie con un disagio sociale, che quindi perdono qualche anno di scuola, e li fanno gareggiare contro i nostri ragazzi che sono veramente disabili. Quindi a livello internazionale i nostri sono meno forti perché non gareggiano ad armi pari, e quindi oggi la scelta e la chiusura ad un unico contenitore, tu prendi un binario, un anno uno, un anno l'altro, ma non puoi farli più simultaneamente, oltre a precludere occasioni esperienziali importanti per migliorare nell'autonomia, ma soprattutto nello sport, chiude le porte all'intero movimento. Perché cosa dobbiamo fare di questi ragazzi? C'è io mamma che mi hanno chiamato, mi hanno detto: cosa devo fare? Devo buttare il figlio nell'olio bollente? Non può più fare sport? Non va bene. Abbiamo bisogno di un'operazione di verità. L'Italia si deve fare promotrice a livello nazionale e internazionale per sistemare il sistema classificatorio degli atleti con disabilità intellettiva relazionale e fare le cose per bene. Adesso dal 6 al 10 di novembre ci sarà questa grande assemblea generale della Virtus al Cairo, dove una parte riguarderà proprio il sistema di classificazione. Mirella, serve forza, serve verità. Abbiamo bisogno che persone come te e soprattutto i giornalisti nazionali, tu ne conoscerai molti, che si mettano a scrivere. Dobbiamo fare fronte comune col Comitato Paralimpico. Non possiamo andare a ricercare le medaglie con ragazzi che non hanno una disabilità. Noi abbiamo bisogno di portare i nostri atleti a raggiungere la medaglia con un percorso virtuoso di inclusione, non di esclusione. Ed è per questo che siamo preoccupati, perché se quei pochi che avevano accesso adesso non l'avranno più, perché si ricercheranno persone, atleti con una disabilità intellettiva, per così dire borderline relativa, automaticamente le altre due categorie escluse di cui ti ho parlato prima lo saranno ancora di più, e avremo tutti perso. Abbiamo bisogno di un'operazione di verità e abbiamo bisogno di aiuto e di sostegno. È un argomento difficile questo di cui parlare, Mirella. Io lo faccio senza problemi, perché
ritengo che la verità possa dare le risposte. E fai ma abbiamo benissimo, bisogno delle Federica, e sai istituzioni. che qua trovi le porte aperte. Sentiamo cosa dice anche Gabriella Mauro a questa ragazza, a questa donna che sta cercando di far emergere un problema che stanno cercando di mettere sotto il tappeto, di cambiare, ecco, proprio l'origine del problema. Prego. Intanto ciao Federica e complimenti per quello che state facendo. Il mio parere su questo, visto che ho avuto esperienza con dei ragazzi con delle fragilità, come al solito vogliamo ottenere dei risultati eclatanti, medaglie, e cerchiamo di svincolare quello che sono alcuni problemi escludendo delle persone che in realtà andrebbero sostenute e portate avanti. Per cui credo che sia doveroso da parte della vostra associazione e con l'aiuto di tanti altri di difendere e soprattutto cercare di rompere quell'omertà e soprattutto quelle barriere che impediscono questi diciamo inserimenti, perché i ragazzi hanno tutti la necessità di vedersi uguali, perché la disabilità fisica o intellettiva non deve essere una barriera. Tu sei nato così, hai questi problemi, bene, la tua società deve accettarti e inserirti come un normodotato, per cui credo che il diritto allo sport sia sacrosanto. Poi se queste persone, questi ragazzi hanno anche il desiderio di impegnarsi, allenarsi per partecipare a delle Olimpiadi, ma noi dovremo veramente spalancare le porte pensando a tutti i sacrifici che fanno per poter ottenere un minimo risultato, perché è chiaro, come dicevi tu, che non è possibile che un ragazzo fragile possa, diciamo così, competere a pari armi di un normodotato. Cioè, è da sciocco solo pensarlo, però se la diciamo così, burocrazia ha tendenza per risultati, chiamiamoli così, di prestigio, metterli alla pari, beh, c'è da combattere e ti posso garantire che sono d'accordo con la Mirella, l'unione fa la forza, combattiamo insieme, perché noi non dobbiamo mai pensare che da soli si può fare troppo, possiamo fare tanto insieme però. Sentiamo Luigi D'Avanzo, so che mentre parlava Federica, ecco, tu annuivi, cercavi anche di capire ma cosa sta succedendo. Prego Luigi. Io non ho competenze in questo ambiente, diciamo. Certo che, come dice, non possono andare a competere con persone che non sono, ma le leggi purtroppo in Europa sono così. Noi vediamo che sull'alimentare sono prodotti nostri, italiani, che hanno delle caratteristiche e proibiscono altre cose che mettono certi paesi, però dopo non so come arrivano anche da noi. Noi in Italia non le possiamo usare e dall'estero arrivano, quindi È il gatto che si morde la coda, no? Però Luigi, quello che volevo anche capire, far capire l'importanza invece di attenzionare questa gioventù, perché il futuro sarà nelle loro mani, bene o male. Ecco, dobbiamo cercare di aiutarli ad andare avanti, perché come avete sentito, ma questo sta accadendo anche nel mondo del volontariato, stanno segando. Ecco, io ho un brutto presentimento che la burocrazia serva per eliminare tante associazioni che non riusciranno a resistere, non ce la faranno, perché noi giriamo con l'avvocato, col commercialista, paghiamo per fare i volontari, compriamo i prodotti, quando buttiamo via tonnellate di prodotti tutti i giorni. Adesso ci mancava solo che le cose in scadenza non ce le danno più, perché fino all'ultimo giorno le possono vendere. Cioè, capite che i messaggi arrivano di quello che è l'obiettivo. Ma secondo te, Luigi, qual è l'obiettivo allora? Perché io faccio fatica a capirlo. L'obiettivo è di accumulare, le aziende hanno spese e vogliono fino all'ultimo secondo sfruttare quello che io sono ormai parecchi anni che sono dentro in questo settore, ma alcuni anni fa andavamo nei supermercati e ritiravamo prodotti che scadevano 8-10 giorni, anche perché dicevano per noi non sono più vendibili. Adesso anche lo stesso giorno li mettono con sconto del 50%, eccetera. Quindi a lui non arriva più niente. E dopo la questione dei giovani che abbiamo bisogno, noi, certe associazioni, scusate,
non sono più in grado di andare avanti per la burocrazia, perché ci vuole un commercialista per un'associazione che fa volontariato, com'è possibile? Non tutti hanno, diciamo, le competenze per tirare avanti, perciò anche perché, stanno Luigi, morendo secondo veramente. me c'è anche da capire dove si vuole parare, nel senso che io penso che dovremmo fare, chi ha detto ai lavori, capire chi sono le associazioni, di cosa si occupa. Nel momento che tu sai che questa famiglia è composta da una o più unità con vari problemi di salute, di mobilità, ogni associazione arriva a portare quello che fa e quello che può aiutare, perché se tutti facciamo tutto, alla fine noi non arriveremo mai a questa fragilità, ma soprattutto questa fragilità farà fatica a sopravvivere, perché non ce la farà. Noi vediamo, ecco, anche questa anziana l'altro giorno che è morta lungo il fiume. Lei aveva bisogno di uscire, aveva bisogno dell'aria, aveva bisogno di vedere l'acqua, ma questa doveva essere accompagnata, doveva avere qualcuno, non può andare da sola. Ecco, i familiari dicevamo alla nostra mamma non andare là, ma lei voleva fare questo. E ecco qua che allora arriva l'associazione di volontariato Gabriella e che aiuta questa persona a fare questa passeggiata in sicurezza. Ma perché non ci chiamano? Perché siamo bravi, no? Se loro chiamano i bravi, automaticamente noi diciamo: ma cosa servite voi allora? Ecco, il problema è che dobbiamo unire le forze, Gabriella, unire per aiutare le fragilità che abbiamo sentito. Ecco, noi abbiamo le spalle larghe. Io mi ricordo Tara Gandhi, quando gli ho detto: senti Federica, io ho avuto l'onore di averla ospite qui a Treviso una settimana, e le ho detto: ma scusa Tara, ma mi capitano di tutti i colori. E lei mi dice: ma guarda che tu hai le spalle forti, non a caso ti capitano queste cose. Qualcuno ha deciso che tu dovrai supportare questi pesi, perché sarai in grado di reggere. Ma sei sicura, ho detto io, che sarò in grado di reggere? Ne sono sicuramente certa. Guarda, c'è un figlio di Arianna, hai visto che io sono arrivata da te? Io sono arrivata per dirti che devi supportare, perché hai le spalle forti per tenere questi pesi. Federica, allora io ti dico, Federica, se quello che stai dicendo, ecco, e con quale tenacia, forza l'hai detto, vuol dire che hai le spalle forti per combattere, vuol dire che qualcuno ti ha detto: Federica, vai avanti che ce la farai. Ecco, questo è il messaggio che io ho recepito da Tara Gandhi. Prego Federica. Mirella, guarda, aggiungo una cosa, tu parlavi giustamente di addetti ai lavori, ecco. Noi, volevo far presente perché questo è importante, abbiamo offerto dei correttivi a questa interpretazione agli addetti ai lavori. Lo abbiamo fatto per ridurre al minimo l'impatto altamente negativo di questa determinazione, però sottolineo che le due operazioni da fare, le operazioni da fare sono due. A livello internazionale, sistemare con la Virtus le classificazioni internazionali affinché siano eque, serie, trasparenti, corrette e soprattutto armonizzate a livello internazionale, che è la parte più difficile, ma bisogna fare. Poi la seconda parte è quella in Italia di non dare questo tipo di interpretazione, perché ci ritroveremo atleti stranieri che potranno ancora gareggiare in entrambi i circuiti e i nostri ragazzi no, proprio quelli che sono i più fragili, quelli che già sono schiacciati da questo sistema. Quindi abbiamo bisogno che l'Italia ci sostenga, che agevoli il percorso di questi atleti, che investa sulle loro capacità, questo certamente, ma non in questo modo. Quindi, come hai detto te Mirella, abbiamo le spalle forti abbastanza? Certamente. Io sono la mamma di un atleta con disabilità, io sono in primissima linea da quando mia figlia è nata e continuerò a stare per lei e per tutti gli altri che sono con lei e come lei, perché come hai detto te, o ce le facciamo da noi le cose o non le fa nessuno, noi siamo i migliori addetti ai lavori e forse dovremmo essere anche un po' più ascoltati e presi in considerazione, perché non è che abbiamo idee tanto strampalate, a volte abbiamo anche idee vincenti per i nostri ragazzi. Guarda, ti dico che hai ragione, perché io proprio sabato scorso ho avuto 3 mamme con 3 ragazze meravigliose, una l'ho messa anche nel mio spot, perché hanno capito l'importanza di quello che hai detto tu. Pensa che una mamma di una ragazza ha detto: guarda Mirella, io delle volte insegno agli educatori
Perché quello che ho imparato io, fin da piccola, io non ho lauree, non ho niente, però riesco a capire mia figlia cosa vuole dire. Basta, quanta verità, Mirella, quanta verità. Movimento. Ma io ho fatto parlare anche queste ragazze e se non parlavano io le guardavo, ero seduta, ero come dove c'è Gabriella, con la loro mamma naturalmente, e lei mi stringeva la mano quando io dicevo qualcosa che a lei interessava e mi sorrideva. Poi Valentino ho chiesto, ma senti Valentino, aveva la mamma vicino Luigi, cosa vuoi dire a questa mamma? E lui ha detto, mamma ti voglio tanto bene perché sei tanto tanto brava. Non ti dico la mamma, ecco, e allora ho detto alla mamma, e tu mamma cosa vuoi dire a tuo figlio? Hai sentito cosa ti ha detto? E lei non riusciva a parlare dall'emozione. Capite che forse, vedi Federica, noi dobbiamo dare più visibilità a questi ragazzi, a farli parlare, loro devono parlare, non sei tu, anche tu, ma deve essere tua figlia che io inviterò. Io invito questi ragazzi, li faccio sedere vicino a me, parlano lo come so, sanno lo so parlare, che lo fai, sei molto brava in questo, ma e che talvolta la gente serve a la mamma casa, giurista, Federica, la ha mamma che bisogno di studia i vedere regolamenti. loro, Federica, li nascondiamo, io non posso riprenderli se non mi firmano le liberatorie, anche se li porto alla Fenice, ai musei a Venezia, perché le famiglie hanno paura, strumentalizzati i miei figli, oppure ma se dico qualcosa chissà cosa succede a mio figlio. Brava, hanno paura di non ricevere poi convocazioni ufficiali per le gare, perché questo è il timore che hanno le famiglie. Ma noi questa cosa la dobbiamo fare con le federazioni, con il Comitato Paralimpico, non contro. Noi non siamo contro nessuno. La gente ha paura, la paura imbriglia, blocca, non permette evoluzione positiva. Dobbiamo andare oltre, insieme, come hai detto te. Tu sei una bravissima giornalista, hai questo palcoscenico meraviglioso che sfrutti per fare del bene e per portare messaggi anche di pacificazione tra categorie, e questo è fantastico, oltre che occasioni di visibilità come a noi di In Game, e ti ringrazio. Ecco, cerchiamo giornalisti di livello nazionale, magari tu li conosci, facciamo rete che ci aiutino a raccontare questa cosa, perché solo parlandone, sollevando l'opinione pubblica come fai te, avremo la possibilità di cercare di affrontare al meglio e di risolvere, dando anche forza al nostro paese di affrontare questo tema così difficile a livello internazionale, perché per noi famiglie è difficile farlo in Italia, per l'Italia è difficile farlo all'estero. Ecco, insieme, uniti, non contro, noi siamo per, non contro. Senti, scusa Federica se ti faccio questa domanda, perché voi avevate una testimone importante, Bebe Vio, che fine ha fatto? Ma la Bebe Vio, da quello che sappiamo noi, si occupa prevalentemente, se non quasi esclusivamente, di atleti con disabilità fisica, quindi un po' quello che è anche la sua storia. Il problema è che non abbiamo atleti di punta con disabilità intellettiva relazionale, perché lo ricordo, Mirella, che nell'opinione pubblica la disabilità la devi vedere. Cioè, se tu hai una disabilità invisibile dove non la vedi per niente, tu non vieni chiamato per le pubblicità, non vieni chiamato per nessuna cosa, non esisti, perché sembri, tra virgolette, come gli altri. Quindi abbiamo ancora questo problema, no? Dove necessariamente chi sta dietro lo schermo deve vedere. Ma a volte non si vede niente, ed è quella la grande sfida. Sarà anche vero quello che dici tu di Bebe Vio, che io ho conosciuto tanti anni fa, quando non c'era nessuno, sono stata la prima a premiarla in Piazza dei Signori. Pensa che quella volta non c'era neppure un politico, neppure un amministratore, l'ho premiata da sola perché già allora avevo capito che era una persona veramente forte. Io sono convinta che se tu la chiami, indipendentemente di quello che si occupa lei apre la mente, perché è una che capisce dove si vuole parare. Tu spiegale qual è il vostro problema, prova a cercare, e poi vicino a lei ce ne sono altri, perché voi avete dei testimoni molto importanti, è vero quello che dici Mirella, tu? abbiamo avuto problemi con la Caironi, che se n'è uscita con un post dicendo che le Paralimpiadi resteranno sempre elitarie e che non c'è posto per noi.
era su tutti i social, c'è stato un tantam generale dall'Associazione Nazionale dei ragazzi con la sindrome di Down, dell'autismo, eccetera, eravamo tutti indignati. Lei ha fatto un'operazione verità, lì per noi non c'è posto, perché quando gli atleti sono stati cacciati dalle Paralimpiadi perché falsi invalidi, ti parlo degli anni 2000, quegli eventi gara, quello spazio gara è stato occupato dagli atleti con disabilità fisiche e visive. Questo ha comportato che oggi non c'è più lo spazio per i nostri ragazzi, ed è per questo che i ragazzi con la sindrome di Down e con autismo ad alto funzionamento non riescono ad accedere, ed è per questo che l'unica classe ammessa, che è quella delle disabilità intellettive, la I1, accede solo con il nuoto, solo con il tennis tavolo e solo con l'atletica. In alcuni eventi gara non ci sono neanche gli sport invernali, non riusciamo a portare uno sport di squadra, perché il tempo delle Paralimpiadi è un tempo che viene dato dal CIO. Il CIO dà 20 giorni per le gare, in quei 20 giorni devi fare tutto. Se quel tutto è stato già occupato dagli altri quando i nostri atleti erano fuori, perché in alcuni paesi facevano falsità, no? Perché questo è quello che è accaduto, non c'è più lo spazio per farli rientrare. Infatti noi proponiamo delle Olimpiadi Open nello spazio tra Olimpiadi e Paralimpiadi per fare le gare per i nostri ragazzi, anche sport di squadra, Mirella, perché nella disabilità intellettiva relazionale lo sport di squadra è fondamentale. Lo ricordo, il 3% erano gli atleti alle Paralimpiadi di Parigi e il 12% le discipline sportive con la disabilità più diffusa al mondo. Parliamo dai 178 ai 256 milioni di persone al mondo e non riusciamo a fare un passo in più. Non allora, si Gabriella, riesce. cosa dice questa Credimi, mamma, Mirella, la ti dico tenace l'ultima cosa. Federica Aprire che un sta spiegando? Aspetta contenitore Federica perché Olimpiadi. devo correre perché sono già in ritardo, ma vorrei sentire anche la voce di questa donna pacata ma che centra gli obiettivi, un po' alla volta lei non la vedi ma lei si muove e riesce ad arrivare. Cosa vuoi dire a questa mamma? Ho sentito la tua forza e anche forse il tuo dispiacere di non avere quei risultati che vorresti avere qui e ora. E i risultati che dovete cominciare a vedere sono intanto quello della forza dei vostri ragazzi e sicuramente inserirli di più nel sociale quotidiano, perché noi parliamo sempre di mantenere, come posso dire, delle situazioni di comfort. Cosa intendo dire? Che già nei vostri paesi, nelle vostre città, nella nostra Italia, incominciamo a fare delle gare tra di loro nei nostri contesti, perché io non ho sentito che ci siano queste gare nel nostro Veneto, nel nostro Friuli, per cui mi piacerebbe partecipare a queste iniziative tra di loro. No, io le ho viste a Lignano. A Lignano, devo dire la ecco. verità. Sì, ci sono, c'è Ma tutto il dovrebbero circuito essere della Fisiera a livello maggiormente divulgate. che fa le Dobbiamo fare molta più pubblicità e visibilità, perché la forza è data dalla tua popolazione, dalla nostra Italia, per cui più famosi diventano in Italia, più interessanti saranno, perché purtroppo viviamo contro anche un sistema, cioè, come hai detto tu, non dobbiamo andare contro, ma dobbiamo inserirci, però per inserirci bisogna avere quella determinazione di lavorare molto sul territorio, farsi uniti, farsi vivi, visibili. Ha ragione la Mirella quando dice io sono disposta a vedere i ragazzi qui con me, perché la disabilità psichica, è giusto, non si vede, però chi la vive sa quanto pesante è e soprattutto quanto difficile è, anche perché sono ragazzi che non hanno molta tenuta, ma con quei risultati che tu hai dichiarato devi avere la forza anche di dire io voglio ottenere dei risultati sul territorio, perché sempre più persone si avvicineranno e sempre più persone ti sosterranno. Questo sappiamo che combattere, diciamo così, i diritti delle persone fragili è una battaglia lunga e difficile, però dobbiamo essere noi determinati a portarla avanti. Io ti posso dire questo, oggi presiedo praticamente da 10 anni quasi un emporio, però ricordo quando nessuno voleva i poveri vicino a casa e li vedevamo ogni giorno, e così la disabilità non è facile da accettare, ne parliamo, però in realtà accettarla
e soprattutto inserirla non è ancora così semplice. Devi continuare a crederci anche se la burocrazia ti batte. Andiamo a vedere allora a Padova questa cerimonia che è stata fatta a Verona, ma il servizio di Padova, cerimonia chiusura Olimpiadi. Andiamo a sentire e poi commentiamo. Beauty in Action, la bellezza in movimento, uno spettacolo che fonde musica, arte e sport. L'Arena di Verona come non l'abbiamo mai vista per la cerimonia di chiusura delle Olimpiadi di Milano Cortina il prossimo 22 febbraio. La presentazione dell'evento al Teatro Filarmonico di Verona, la presenza dei ministri Francesco Lollobrigida e Matteo Salvini, che ha parlato delle infrastrutture che resteranno in Veneto. Rimangono ad esempio in Veneto le varianti in Cadore, che tolgono il traffico dai centri di alcune città che arrivano a Cortina e regalano ambiente, pulizia e fanno risparmiare tempo e denaro. Verona, città che attrae per la sua fama mondiale, ha spinto il comitato organizzativo a puntare su di lei e a scegliere per la prima volta un monumento storico patrimonio UNESCO come attore protagonista della festa di chiusura delle Olimpiadi. Per la gioia del sindaco Damiano Tomasi, che ancora ricorda la festa mancata da calciatore alle Olimpiadi di Atlanta del 96. La sto vivendo molto da atleta questa preparazione di avvicinamento perché dobbiamo essere all'altezza, perché sarà un momento storico per la città. A 3 mesi dall'inizio delle Olimpiadi si corre contro il tempo per portare a termine la realizzazione di tutte le opere necessarie per lo svolgimento delle gare, mentre il TAR del Lazio con 2 sentenze ha respinto i ricorsi proposti dai comitati privati contro gli atti e i provvedimenti di valutazione di impatto ambientale del progetto di fattibilità tecnica ed economica della funivia Apolonio Socra Epes di Cortina d'Ampezzo. Sarà tutto pronto al momento opportuno, però ogni giorno molte delle cose che fanno parte del tutto pronto sono smarcate, e lo sapevamo. Anche a livello di infrastrutture? Infrastrutture, domanda non mi riguarda me, ma riguarda, c'è stato qui Salvini e la Simico. Mi sembra che la stragrande maggioranza delle infrastrutture saranno pronte. Ma intanto si pensa a Verona e allo spettacolo in arena il 22 febbraio. Ospite d'onore il ballerino Roberto Bolle. La scenografia prenderà ispirazione da una goccia d'acqua, simbolo di un ciclo naturale in continuo movimento come la bellezza che unisce montagna, pianura, città, laguna, mare e cielo. Allora Federica, come commenti e come ci saluti dopo aver visto questo servizio? Allora, diciamo che le infrastrutture su Milano Cortina non sono, tra virgolette, un affare facile, nel senso che il territorio sicuramente insidioso offre alcune possibilità e opportunità, però poi anche di impatto positivo anche nel futuro turistico accessibile. A livello di strutture alberghiere, come dicevi te, sono sincera Mirella, su questo non mi sono documentata, io sono sempre molto sincera. Io. Però vediamo anche le foto della regia di Federica Verin, per cortesia, prego. Ecco, ho visto l'immagine di Malagò, magari lui potrebbe aiutarci in questo. Noi abbiamo bisogno di un padrino, di una madrina che voglia sostenere questa nostra iniziativa, anche rispetto al discorso delle Olimpiadi Open, perché altre strade noi non troveremo. Ecco, ci sono tante persone che hanno lavorato e stanno lavorando nel mondo dello sport da tantissimi anni, che hanno un know-how importante, che hanno una rete di contatti a livello internazionale. Noi abbiamo bisogno di queste persone qui e quindi, come ha detto la signora Gabriella, ho sentito anche il suo discorso, il signor Luigi, abbiamo bisogno di fare rete, però la rete territoriale deve arrivare al nazionale. Ci serve comunicazione. Noi siamo un'associazione semplice, abbiamo bisogno di avere accanto a noi dei giornalisti che vogliano impegnarsi in questo tipo di comunicazione e che magari con i loro contatti ci diano la possibilità di arrivare a queste persone importanti che hanno le conoscenze giuste e la capacità per portare avanti questo nostro progetto, e così finalmente i giochi olimpici e paralimpici saranno uno. Grazie veramente, grazie cara Federica, sai che qua troverai sempre le porte aperte e cercheremo anche di supportare, io in particolare, questa tua richiesta che mi hai fatto. Ti ringrazio, un grande abbraccio. Grazie a tutti, grazie Mirella. Così, grazie. Allora Luigi D'Avanzo, come chiudiamo? Cosa vuoi dire Luigi? Quanto riguarda quello che vuoi. Le Olimpiadi. Quello che vuoi. Cioè, cosa vuoi? Io sto seguendo
come tutti, un po' la preparazione di questo evento. Alcuni dicono che stanno rovinando un po' il paesaggio, che stanno un po'... però io non ho le competenze per giudicare Certo. questo, quindi no. E come volontariato, quale messaggio vuoi lasciare, Luigi? Volontariato che, come ha detto ieri il nostro giovane presentatore, che con tanto entusiasmo l'ha detto, che è bello far parte di una famiglia di volontari che si trovano per aiutare gli altri, quindi donano il loro tempo in maniera gratuita, naturale, ma con coraggio, con fervore e con la consapevolezza di essere importanti nel piccolo ruolo che ognuno di noi fa. Quindi... Grazie Luigi, grazie. Abbiamo visto più di qualche giovane, forse Gabriella, chiudendo vorrei chiederti, sarà il caso che andiamo a prenderli per mano, perché se li prendiamo loro arrivano, abbiamo visto ieri sera cosa ha detto questo ragazzo, questa ragazza, i rappresentanti di altri volontari che avete. Cosa vuoi dire e come vuoi chiudere, Gabriella Mauro? Io sono fiduciosa, guai se non lo fossi, nel futuro, no, dei nostri ragazzi. Dico che noi adulti dobbiamo avere un occhio un po' più profondo e soprattutto vedere e dare loro delle possibilità, perché noi che abbiamo avuto l'opportunità di averli non li abbiamo appunto accolti e poi fai qualcosa, ma abbiamo cercato di vedere quali erano i loro talenti e abbiamo detto usali, mettili in pratica, e ci hanno donato molto. Perché? Perché era il loro istinto, il loro modo di dare, che è quello naturale, per cui se noi permettiamo ai ragazzi di esprimersi, si contestualizzano da soli, cioè non è che noi diciamo facciamo fatica ad inserirli, assolutamente no, apriamo le porte e insieme camminiamo, perché loro hanno tantissimo da darci. Allora io so però che adesso è giunto anche il momento, tu devi fare dei saluti e dei ringraziamenti a Bianca, tutta la squadra che avevamo visto ieri sera. Io non voglio dimenticare queste figure. Ecco, chi vuoi salutare, cosa vuoi dire, Gabriella? Allora, io posso dire sempre una cosa: da soli non si fa nulla. Si ha sempre bisogno, io dico, di avere... Porto l'esempio della Bianca, che per me, come ho detto ieri sera, è una mentore, perché la sua esperienza, il suo vissuto, il suo credo e soprattutto la sua passione verso gli altri ci è stata trasmessa. E io non potrei fare nulla all'interno della nostra associazione se non avessi tutte quelle persone, compreso Luigi. Perché? Perché bisogna dividersi le fette, come si usa dire, di una grande torta. Ognuno deve fare qualcosa e soprattutto donarla, ma quando tu la doni e sei un corpo unico riesci a ottenere grandi risultati, e nel momento in cui sei anche in difficoltà è la forza di un altro. Io credo una cosa, Mirella, che dentro ognuno di noi c'è la forza, dobbiamo solo imparare ad usarla e a condividere con gli altri, perché una forza crea una unione con un'altra forza e di lì ecco i grandi risultati. Per cui io posso dire grazie a tutti i volontari che mi hanno supportato in questo periodo, e io posso dire la Gabriella, la Carla, la Lidia, e devo dire anche le nostre istituzioni, perché devo parlare della Carla Midena, che appunto oltre che essere, diciamo così, una vicenziana, è una grande donna che, oltre che fare bene il suo lavoro, è una persona molto umana che si adopera per sensibilizzare quello che sono le istituzioni, unirle con le associazioni e far incontrare i bisogni e le risposte. Grazie, grazie anche a Gabriella Mauro, Presidente Emporio Solidale Basso Piave San Vincenzo, grazie a Luigi D'Avanzo, grazie ancora della San Vincenzo, a Federica Verì, rappresentante di questo mondo dei diversamente agili, come piace chiamarli, Mirella, anche nello sport, queste mamme tenaci, ma loro ci sono e dobbiamo esserci anche noi. Grazie, grazie, pubblicità.
Il comitato ex Umberto I ha consegnato le osservazioni al piano di recupero dell'area dove sorgerà la nuova Castelvecchio, il cui progetto è stato presentato alcuni mesi fa e che prevede vari edifici, un supermercato, torri residenziali. 12 punti protocollati in merito al verde insufficiente, alla mancata salvaguardia di aree di pregio, all'abbattimento dei padiglioni, ma non solo. Partiamo appunto dalla carenza di partecipazione e mettiamo in discussione nel dettaglio tutti i regolamenti comunali e di municipalità. Il fatto che il De Zottis venga abbattuto per noi è un danno molto grave, prima di tutto dal punto di vista storico-identitario, perché è una delle poche tracce, diciamo, della Mestre novecentesca, ma è soprattutto illegittimo dal punto di vista amministrativo, per esempio. Un altro punto è quello riguardante le torri. Hanno dei gravi problemi di coni d'ombra, sono molto alte, gli stessi residenti hanno rilevato questo problema. Abbiamo delle torri di 87 metri che andranno sicuramente a modificare. Al posto per esempio del padiglione De Zottis viene aumentato il parcheggio a raso, che insomma è uno dei modi per squalificare un'area, fare un parcheggio a raso. La richiesta è sempre la stessa: che il Consiglio Comunale e la stessa Giunta vada a instaurare una istruttoria partecipata. È una facoltà che hanno per rimediare al fatto che, nonostante la bufera giudiziaria, si sia dato più peso alla parte privata, perché l'interlocuzione è stata fatta soltanto nei confronti del soggetto privato, che tra l'altro il gruppo lì è anche coinvolto nelle verifiche delle indagini. Allora noi abbiamo chiesto che questa Giunta, in questo momento anche di crisi di credibilità, perlomeno su un progetto del genere si soffermi a discutere, perché anche chi ha votato a favore, cioè gli stessi consiglieri di maggioranza, non hanno dato motivazioni. Ed è con noi questa mattina Monica Coin, portavoce comitato ex Umberto I. Grazie di essere qui. Allora spieghiamo bene cosa sta succedendo su questo territorio. Poi non si riesce più a capire, ecco, veramente se c'è qualcuno che capisce l'importanza della salvaguardia del territorio e dell'ambiente. Prego Monica Coin. Io ti ringrazio Mirella. Ieri c'è stata un'assemblea, una riunione molto partecipata al Candiani proprio sul volto di Mestre, perché abbiamo voluto rappresentare ai cittadini semplicemente l'impatto che questo progetto può avere nella città. Abbiamo la triste medaglia d'oro nel 2024 come provincia di Venezia sul consumo di suolo e in pieno centro a Mestre, in questi 4 ettari, in centro storico, è prevista una torre di 87 metri. Giusto per capire le proporzioni, non so se i telespettatori e tu Mirella hai presente la torre Hybrid, quella che c'è vicino al Cavalcavia. Ecco, quella torre Hybrid più 3 metri verrà posta in pieno centro della città e i cittadini dal basso stanno cominciando a ragionare se questo progetto oggi è un progetto che risponda ai bisogni della città, anche dal punto di vista idrogeologico per esempio, perché questi grattacieli, sono 4 previsti, insisterebbero sulle sponde di un fiume molto fragile. E abbiamo avuto ad agosto, tu sai Mirella, degli alluvionati, infatti c'era anche il comitato alluvionati che è preoccupato, i residenti sono preoccupati perché queste opere, questo cemento può peggiorare la situazione anche da questo punto di vista. Noi abbiamo una torre dell'orologio in piazza Ferretto che è alta 24 metri e questa operazione disconosce il valore di centro storico, perché costruire una cosa del genere in pieno centro storico con problemi di coni d'ombra perfino in piazza Ferretto sarebbe molto impattante per la città. Insieme a questi progetti ovviamente abbiamo anche la tutela di quelli che sono gli elementi storico-identitari della zona dell'ex Umberto I, tipo i padiglioni storici novecenteschi che potrebbero essere recuperati, e stiamo parlando di un piano di recupero ad iniziativa pubblica, quindi dovrebbe essere l'obiettivo, restituirli alla città, alla sua memoria, ma anche alle funzioni pubbliche che potrebbe avere quella zona degradata. Noi questo chiediamo dal 2019
ci chiamano i comitati del no, ma come hai detto tu Mirella, a volte il buon senso viene dal basso. Noi non diciamo no, noi chiediamo un ripensamento, chiediamo di valutare delle alternative, non vogliamo disconoscere i diritti del privato, ma in quella zona molto delicata, che tra l'altro rappresenta l'origine della città di Mestre, perché stiamo parlando del Castelvecchio, che tra l'altro potrebbe contenere anche le sue mura, le sue cinta murarie sotto il suolo. Infatti la Commissione VAS regionale si preoccupa anche di questo. Abbiamo un fiume Marzenego che nell'ultimo accordo di programma prevede un'ulteriore esplosione di cemento, perché nelle zone dove non si può costruire si trasforma questo limite legale che esiste già in crediti edilizi che quindi esploderanno nelle altre aree della città. Insomma, invece di fare un parco fluviale si fa un parco di cemento, e queste cose, diciamo, nel 2025 con il cambiamento climatico, pensiamo anche al microclima, al fatto che il cemento aumenta il calore e abbiamo eventi estremi in questi anni che facilmente raggiungono alte temperature. Il cemento peggiora la situazione. Un altro problema gravissimo, fortemente sottovalutato dal progetto di Ali, è la viabilità. Cioè noi abbiamo una via circonvallazione che è attualmente molto intasata e ci vogliono aggiungere una rotonda che creerebbe maggiori problemi. Se noi pensiamo alle 5, alle 6 della sera il traffico che c'è, oppure a un pullman dell'Hotel Sirio che parcheggia, che crea già crisi, noi pensiamo che un progetto che prevede 1000 posti auto e di raggiungere un supermercato di 2500 metri quadri in macchina in centro città possa inevitabilmente peggiorare lo smog, la viabilità e tutto l'impatto, diciamo, molto sulla chiara, città. Monica, molto chiara, ecco, perché dobbiamo anche capire la medaglia, il rovescio della medaglia, poi ognuno a casa fa le proprie riflessioni, però capire, ascoltare fa molto bene. Io vi dico sempre, ascoltate bene gli ospiti di Sveglia Veneti. Erika Borellini, caregiver, prima avevo avuto nella prima parte anche Michela Moruto, non so se tu l'hai mai sentita, l'hai conosciuta, anche lei caregiver del marito di Paolo che si è ammalato di Alzheimer precoce molto giovane, però quello che abbiamo sentito è che non ne andiamo fuori, ecco, c'è pochissimo aiuto. Ecco, com'è la situazione, Erika, dal tuo osservatorio? Prego, Erika Borellini. Buongiorno, sì, innanzitutto conosco bene... Voce, Erika. Io ce l'ho attivo, il microfono, è attivo. Come prima. No, non ti sento. Allora andiamo a vedere questa caregiver, crisi demografica. Intanto mettiamo a posto il collegamento con Erika. Andiamo a vedere il servizio. Mia mamma ha 81 anni, è vedova e io sono figlio unico. Il mio calvario è iniziato quest'estate a luglio, quando è stata ricoverata in cardiologia e alla dimissione non era più lei. È la storia di Fabio, caregiver, una testimonianza che è simile a quella di tante famiglie che si trovano ad affrontare il decorso di malattie o situazioni in cui diventa impossibile andare al lavoro e insieme occuparsi dei cari che soffrono. Storie che portano all'attenzione ancora una volta della necessità a cui le istituzioni devono far fronte in una società dove ci sono sempre più anziani. La crisi demografica nel Veneto ha effetti economico e sociali importanti. Oltre il 24% della popolazione ha più di 65 anni e solo il 15% meno di 14. La fascia degli occupabili tra i 15 e i 65 anni diminuirà di oltre il 7% nei prossimi 8 anni. È la fotografia di un Veneto che invecchia e che non riesce ad attrarre i giovani. Il grido d'allarme della CGIL del Veneto che chiede vengano cambiati i paradigmi del welfare. Creare attrattività e permanenza dei giovani nella regione è un fattore essenziale per lo sviluppo. Trasversale a queste problematiche è anche il tema delle politiche abitative. Le politiche abitative sono uno dei fattori fondamentali per rendere questa regione più attrattiva, quindi occorre intervenire con una limitazione degli affitti turistici, gli affitti brevi che oggi dilagano, e per calmierare gli affitti e favorire
l'accesso alla casa da parte dei giovani, degli studenti, dei lavoratori e delle lavoratrici e dei migranti. Un aumento dell'età media e una popolazione sempre più anziana comportano la necessità di un cambiamento strutturale delle politiche non solo del welfare, ma anche dei sistemi di assistenza alle persone in difficoltà e non più autosufficienti. Abbiamo bisogno di maggiori finanziamenti, maggiori strutture proprio per far fronte e dare risposte concrete a queste persone che sono in una situazione di fragilità. Allora, vediamo se siamo riusciti a fare il collegamento con Erika Borellini. Erika, mi senti adesso? Sì, salve. Eccola Ti qua. sento. Allora Erika, come commenti quello che hai sentito? Cosa vuoi dire? Ecco, prego. Allora, io innanzitutto volevo dire che conosco bene Michela Morutto, ci sentiamo spesso, abbastanza spesso, e concordo pienamente sulla sua linea e anche su quello che si dice all'interno del filmato. Dal mio osservatorio, che è un osservatorio prevalentemente però giovanile e dell'Emilia Romagna, ma anche ho contatti con il resto, in realtà si parla sempre più di caregiver, però in realtà le politiche fanno sempre di meno, è un po' un controsenso, perché se da una parte adesso questo tema viene toccato perché abbiamo una popolazione che è in costante crescita di età con malattie croniche, e anche quando non è avanti con l'età, anche in età giovanile adesso abbiamo molte malattie croniche, quelle che una volta non venivano curate perché non c'era soluzione, adesso riescono a essere cronicizzate, quindi il trovare caregiver e sostenerli è necessario, perché all'interno di una famiglia il caregiver è fondamentale, perché se si ammala il caregiver poi dopo c'è un problema anche per l'assistito fondamentalmente. Il problema appunto è che se ne parla adesso fortunatamente rispetto a quello che erano 15-20 anni fa, ma ancora politiche a sostegno non ce ne sono, anzi io vedo quotidianamente molti dei miei contatti, molte delle persone che conosco, molte delle persone che sento in giro per l'Italia che non ricevono neanche più gli ausili necessari, fondamentali. Che questo è un grosso problema quando cominciano a venire a mancare sollevatori, letti elettrici o medicinali che sono alla base dell'assistenza sanitaria. Eppure bisognerà, Erika, attenzionare questo problema, perché l'età si sta abbassando, non abbiamo più questi malati diversamente giovani, abbiamo veramente delle persone veramente giovani e purtroppo il tema deve essere attenzionato. Come si fa a non ascoltare e non sentire? Tu hai parlato di caregiver giovani, cosa volevi dire, Erika? Caregiver giovani intendo che sono i figli di persone che hanno 40 anni, 50 anni, perché comunque queste persone giovani che si ammalano di malattie croniche, pensiamo ad esempio all'Alzheimer precoce, ma ce ne sono anche altre, un tumore può diventare una malattia cronica, ce ne abbiamo tante a disposizione e spesso si devono prendere carico di loro i figli che hanno dai 15 anni in su. Quindi non sono pronti psicologicamente, hanno dei problemi burocratici, non sanno come gestire la malattia perché sono ancora troppo giovani per aver avuto un'esperienza di vita. E questa è tutta la fascia di caregiver giovani che esistono, che vanno dai 15 anni per esempio fino ai 27, quando comunque comincia ad avere un'età un po' più adulta, ed è una fascia che non si sta considerando perché anche loro hanno delle esigenze. Gli stessi figli di Michela Morutto hanno questo problema, sono caregiver giovani e non viene considerato all'interno anche semplicemente degli ambienti scolastici o dalle istituzioni quando si affronta il tema della malattia. Erika, io adesso vediamo se riusciamo a sentire anche Monica Coin per far capire anche l'importanza di unire le forze e soprattutto è un tema che la politica deve dibattere, sono persone che hanno bisogno, anche perché stiamo parlando anche di minori, poi oltretutto, sì. Ecco, l'esempio di Michela Morutto non è il solo esempio, però lei è l'esempio, però quello che ha detto stamattina siamo alle solite, non si vedono spiragli, se ne parla, promesse, però poi la realtà tra dire e il fare, come dico sempre io, c'è di mezzo il mare. Chi è che secondo te dovrebbe attenzionare di più questo problema? Perché io sono convinta che anche le regioni hanno un ruolo fondamentale, avevano un ruolo fondamentale, perché adesso siamo in stand-by, almeno qui nel Veneto, ecco, con le regioni, non solo nel Veneto. È un problema veramente grave. Ecco qua Monica Coin, non so Monica se hai sentito quello che ha detto Erika Borellini su questi caregiver, su queste strutture, su questi giovani, sui minori che si vedono veramente diventare caregiver in età molto giovane e ancora minori. Prego Monica, chi è che dovrebbe attenzionare e che secondo me non ha capito molto bene il problema? Prego.
Microfono. Partiamo dal fatto che sono anch'io caregiver e quindi ho l'assistenza di un padre disabile e so che cosa vuol dire. Le politiche sociali sono fondamentali, però se la politica pensa a scopi diversi dai bisogni dei cittadini, le cose non vanno bene. Infatti mi ricollego alla questione ex Umberto I, perché quello che viene pensato come costruito ha delle funzioni, per esempio, di alberghi, non fa accedere alle quote ERP, cioè l'edilizia residenziale pubblica per il sociale, e si aumenta il problema delle politiche abitative. Cioè noi per esempio abbiamo dei cittadini che hanno delle strutture lontane dalla loro abitazione. Noi pensiamo invece alla famosa città in 15 minuti. Il polo dell'ex Umberto I potrebbe essere proprio un polo sociale, e il padiglione De Zottis, di cui è previsto l'abbattimento, ha una naturale vocazione sanitaria. Anche lì gli anziani, i disabili avrebbero la disponibilità di posti verdi e assistenza sociale al centro della città. Invece di prevedere supermercati e grattacieli e peggiorare l'ambiente, cose di cui Mestre non ha bisogno, si potrebbe invece valorizzare l'aspetto sociale, l'assistenza. Ovviamente oggi noi abbiamo anche una manifestazione a Mestre organizzata dal Covesaf, non so se lo sapete, e questa manifestazione chiede proprio questo, che la Regione e i comuni pensino ai bisogni dei cittadini, perché la questione sanitaria è ovviamente sempre più importante, proprio per il fatto che aumenta l'età delle persone, il loro bisogno di assistenza sia per i disabili sia per gli anziani, e la Regione deve provvedere, deve investire nel pubblico e cercare di rendere agevoli i servizi per tutti i cittadini. Quindi sono solidale sia dal punto di vista personale come caregiver e anche dal punto di vista, diciamo, delle politiche sociali che sono fondamentali in un territorio. Allora Monica Coin, è vero quello che stiamo ascoltando, nel senso che questo governo sembra andare da un'altra parte. Ecco, la filosofia Trump mi sembra che stia dilagando anche qui da noi. Io cito sempre Venezia perché per me è la città nel mondo, la città del mondo, dove io proprio poco tempo fa ho fatto un giro bellissimo e ho visto tutte queste isolette con delle strutture non tutte fatiscenti che si potrebbero veramente reinserire nel mercato. Però io penso che qualcuno stia aspettando il cinese, il giapponese, comprare tutta l'isola, fare un altro resort a 8 stelle, e noi abbiamo fame, compresa l'università, di alloggi, comprese il mondo della fragilità. Andiamo nella Luna, vuoi vedere che non riusciamo a collegare queste isole con la terraferma, ma è una cosa folle. Il problema è che si va da un'altra parte, perché regna il business, il dio denaro, e quello è, finché ho la poltrona io devo cercare di sfruttare di più quella che ho la poltrona, ma non per l'italiano, ma per un bene personale. Quello che volevo capire però, nessun governo ha fatto questo, noi abbiamo fatto 70 governi, abbiamo cercato di andare a parare dappertutto e poi alla fine tutti passano il cerino. Allora io sono convinta, Monica, che non c'è la volontà di aiutare veramente le fragilità, c'è la volontà di sentire ma non di ascoltare, perché purtroppo il business regna sovrano. Hai problemi, arrangiati. Hai problemi, vai dal mondo del volontariato che sta cercando di mettere le pezze dove non arriva la politica, però questo mondo del volontariato è diventato grande, è diventato forte, allora lo seguiamo come con la burocrazia, facilissimo, più burocrazia metto e più seguiamo quella parte di volontariato serio, preparato, diversamente giovane, che non ce la farà stare a galla, perché fare il volontario ormai costa, devo pagare per fare il volontario, devo iscrivermi, devo cambiare,
poi alla fine si rimane sempre là. Allora, Erika Borellini, cosa vorresti dire tu alla politica, a questa politica che non ascolta veramente i bisogni delle famiglie, specialmente con dei problemi sanitari molto importanti? Prego Erika. Allora, una prima battuta la vorrei fare perché io dico sempre che l'Italia non è una repubblica basata sul lavoro ormai, ma sul volontariato, proprio per il discorso che stavi facendo, perché il volontariato fa tantissimo. Se vogliamo parlare di business, invece, in realtà dovrebbero capire meglio come fare i conti, perché una persona che non è assistita adeguatamente, un malato o che viene ricoverato, costa molto di più allo Stato che aiutare il paziente e il familiare a casa. Quindi forse sarebbe meglio investire sulle politiche sociali e sull'aiutare i caregiver e i familiari anche a domicilio, perché un ricovero costa molto di più e se in più si ammala anche il caregiver, perché casomai fa dei sforzi con la schiena, gli viene male la schiena, deve essere curato per quello attraverso la sanità pubblica, ha da pagare per due lo Stato. Quindi forse anche in fatto di business dovrebbe farci un attimo i conti, perché noi che accudiamo i familiari a casa in realtà gli facciamo risparmiare tanti soldi. Monica Coin, cosa hai provato ieri quando hai sentito che Brunetta, l'abbiamo sentito anche sui telegiornali, si è aumentato lo stipendio da 210.000 euro a 350.000 euro? Non vi sembra che sia il caso di dire basta, di fermare? D'altra parte lui applica quello che gli aspetta di diritto, qualcuno gli avrà più permesso di fare questo. Ma si rendono conto dei messaggi che stanno arrivando a tutta questa popolazione, 6 milioni di poveri che non ce la fanno a vivere, lavori con 2 stipendi, non riesci ad arrivare a fine mese, nei banchi alimentari non abbiamo i barboni, abbiamo le famiglie che arrivano. Ecco, i diversamente giovani con le pensioni da fame che hanno. Non pensi che sia un messaggio devastante che forse anche qualcuno, qualche politico dovrebbe capire che veramente non si andrà da nessuna parte con questi messaggi? Anzi, prima o poi il tappo scoppia, Prego. Certo Mirella, hai perfettamente ragione, anche perché questa è la politica della minoranza dei privilegiati. In pratica noi, lo dicono anche i sindacati, prima ho sentito anche gli interventi della CGIL a cui sono molto vicina, dicevano appunto che invece di pensare ai salari delle persone, infatti adesso questa manovra finanziaria del governo sarà molto contestata anche da questo punto di vista, si pensa ai redditi di pochi. Ricordo che Brunetta al CNEL ha dato un parere proprio sul salario minimo. C'era una richiesta fortissima di adeguare i salari minimi, cioè quelli degli ingressi nei contratti collettivi più poveri, per dare un minimo di sostentamento dignitoso ai lavoratori. Lui si è detto contrario perché ritiene che le persone possono comunque vivere diciamo con pochi euro in tasca dando da mangiare alla famiglia, mentre lui contemporaneamente pensa ad aumentarsi uno stipendio che è già stellare. Allora questa cosa, come hai detto tu Mirella, è un'inconsapevolezza di questa diciamo di questi dirigenti politici, perché pensano di essere al di sopra di ogni cosa, ma come hai detto tu i cittadini li guardano. Allora quando io vedo che un politico come Brunetta, un funzionario che riceve molti stipendi nelle sue tasche, si preoccupa di negare a chi lavora con stipendi poco dignitosi, di negare il salario minimo e contemporaneamente però si fa un salario massimo per sé, ecco questo è il momento in cui la maggioranza della popolazione che lotta ogni giorno per mettere insieme il pranzo con la cena forse comincerà un po' a ribellarsi e a fare delle scelte anche politiche diverse, cercando di valutare diciamo dei programmi politici che guardino di più ai bisogni dei cittadini fragili e ai cittadini che non hanno di cui vivere. Quindi sono perfettamente d'accordo con te che devono cominciare a rendersi conto che la maggioranza dei cittadini li sta guardando nei loro privilegi. Grazie, veramente grazie a Monica Coin, portavoce comitato ex Umberto I. Sentiamo come ci saluta Erika Borellini, con quale messaggio, perché sono proprio in chiusura. Vai Erika. Abbiamo perso Erika? Eccola qua. Ci sono? Erika, un messaggio veloce in chiusura.
Semplicemente pensiamo di più alle persone fragili che sono sempre in aumento e hanno sempre più bisogni, quindi meno soldi dove non servono e più soldi a chi ha veramente bisogno e li usa per scopi reali, che è prendersi cura. Prima di chiudere questo caregiver Confartigianato e poi saluto gli ospiti. Andiamo a vedere il servizio. Lo stress che viene causato da queste persone che sono di fatto dei caregiver crea poi delle patologie all'interno del nucleo familiare, perché la sofferenza crea sofferenza che poi si trasforma anche in patologie. È un appello accorato quello che i pensionati autonomi rivolgono alle istituzioni. Approvata nel marzo dell'anno scorso, la legge 33 sui caregiver rimane ancora in attesa dei decreti attuativi. In Veneto gli anziani che vivono in condizioni di non autosufficienza sono circa 328.000, per la maggior parte assistiti dai loro familiari. Queste persone non chiedono nulla di vivere decorosamente e decentemente, e anche i loro familiari hanno diritto di vivere una vita serena senza troppe sofferenze. Svolgono un lavoro continuativo per queste persone che a loro vogliono bene. Bisogna cominciare a pensare di dare una regolamentazione anche a queste figure di familiari che lavorano presso le loro famiglie, presso i loro cari. Un carico silenzioso che si traduce in stress, isolamento, impoverimento. Fenomeno noto ma sottovalutato, il burnout dei caregiver familiari è una realtà crescente con ricadute gravi sulla salute psicofisica. In assenza di una rete di sostegno, l'intero sistema rischia di implodere sotto il peso di responsabilità, sostiene il presidente ANAP Veneto Severino Pellizzari, sempre più sbilanciate sulle famiglie. Bisogna fare qualcosa perché la popolazione invecchia, le persone che assistono questi altri cittadini, anche loro stessi soffrono delle patologie. Mancano i soldi, mancano i fondi. Bisogna rifinanziare la legge 33. E con queste sapienti parole io saluto sia Monica Coin, portavoce comitato ex Umberto I, collegata con noi da Mestre, saluto Erika Borellini, caregiver, collegata con noi da Modena. Siamo andati su 2 regioni, ma i problemi, se giro tutta l'Italia, sono sempre quelli dappertutto e ovunque. Perciò qualcuno rifletta, perché è il caso veramente che ci svegliamo tutti quanti. Grazie, grazie. Adesso andiamo a vedere dove andrà il vostro assegno, l'assegno che consegnerà Mirella, e buon fine settimana a tutti. Ciao grande famiglia di Rete Veneta, oggi siamo a Rovigo e stiamo per incontrare Raffaele, una persona diversamente abile che ha bisogno di noi. Andiamo! Raccontiamo un po' un'altra volta la storia di Raffaele, che purtroppo non ha i soldi perché è stato un po' raggirato. Lui vive da un amico che lo ospita, però non può rimanere da questo amico, però non ha i soldi per prendere un appartamento. No. Lui ha un lavoretto, perciò in qualche maniera riesce a pagare l'affitto, però ci vogliono le mensilità che lui non ha. Cosa vuoi dire, Raffaele? Niente, io voglio ringraziare tutti quanti voi che avete dato questa opportunità a te, tramite te Mirella, mi avete dato questa opportunità, mi date questa opportunità di trovare una casa finalmente dopo tanto tempo, anche perché ho fatto 4 mesi di ospedale e venire fuori dall'ospedale senza trovarti un appartamento che ti era stato promesso dopo aver dato i soldi non è proprio bello, non è edificante. E allora la Mirella mi è venuta incontro, mi dice: guarda, un angelo arriverà a aiutarti, voi siete qui, è l'angelo di Rete Veneta. Vi ringrazio. Questa agenzia mi aveva assicurato che era idoneo per me, al che invece prima di uscire dall'ospedale ho mandato qualcuno a attaccare la luce, insomma la gas e tutto quello che è. Fatto sta che avevo trovato un appartamento che non era adatto. Innanzitutto mancava alcune cose, le lampadine, i lampadari, quello sarebbe stato il minimo, ma quello che non era d'accordo era la vasca. C'è una vasca da bagno di quello tipo vecchio. Che tu non puoi fare. Assolutamente no, e quindi non è adatto per me. Ascolta Raffaele,
spiega un attimino cosa vuol dire avere dei problemi fisici e anche essere raggirati. Cioè cosa si prova? Cioè la buona fede tradita così. Cosa si prova in quel momento quando ti accorgi di essere stato raggirato? Guarda, io ero in carrozzina in quel momento lì, adesso grazie a Dio con le cure sto muovendomi un po' meglio. E trovandoti in carrozzina ti trovi alla mercé di tutto, hai bisogno di tutto, di tutti gli aiuti possibili e immaginabili, ti devi fidare di chi hai intorno. E 1, e 2, e 3 e anche questa settimana l'assegno c'è. Voilà. Grazie a tutti quanti voi di aver contribuito a questo aiuto molto molto importante, avete messo un tetto in testa a qualcuno che ne ha veramente di bisogno. Grazie di cuore, un bacione a tutti quanti, a te Mirella e a tutti quanti voi della troupe. Grazie di nuovo. Ecco, grande famiglia di Rete Veneta, anche questa settimana noi abbiamo la nostra parte, ma la politica fa la sua parte. Alla prossima!